Buongiorno, ben ritrovati, siamo in diretta come sempre, tanti gli argomenti che andremo a trattare oggi e tanti anche i collegamenti con le varie redazioni in tutto il Veneto, ma la cronaca anche in primo piano perché c'è stato l'ennesimo infortunio sul lavoro a Treviso, in provincia di Treviso, esattamente a Roncade. Un operaio è caduto da un'altezza di 3 metri, è stato portato in ospedale in gravissime condizioni, in prognosi riservata, ne parleremo poi fra qualche minuto. Ma oggi è anche San Sebastiano, il patrono della polizia locale. Belluno ospita la seconda edizione della festa regionale appunto della polizia locale. La manifestazione, introdotta con la legge regionale del 2020, si è tenuta lo scorso anno a Venezia e ogni anno sarà organizzato da un capoluogo di provincia differente. Il criterio di scelta basato sull'ordine alfabetico ha così fatto in modo che dopo il capoluogo di regione la prima città ad ospitare gli oltre 200 agenti di polizia locale previsti sia proprio Belluno. Nelle immagini che vedete il ritrovo in Piazza dei Martiri e l'alzabandiera. A seguire c'è stata la messa solenne in Duomo e poi la cerimonia civile con la consegna delle benemerenze agli agenti che si sono distinti per atti di particolare rilievo. Ed ora invece andiamo a Treviso perché lo vedo già sul nostro schermo il nostro Cristian Arboit insieme al sindaco di Treviso Mario Conte. Cristian, buongiorno. Sì, buongiorno Daniela, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Antenna 3. Mi trovo qui a Casugana con Simone Merlo. Lo avete già visto, il sindaco Mario Conte, che tra l'altro è anche presidente dell'ANCI regionale, in una giornata importante per la polizia locale. Oggi giornata di San Sebastiano, tra l'altro anche, come dicevi bene tu Daniela, è la giornata regionale proprio della polizia locale. Mario Conte che ha dei numeri molto importanti, fra poco li presenterà anche alla stampa, perché la polizia locale sempre di più è impegnata nel monitoraggio del territorio, non solo sicurezza stradale ma anche attività di prevenzione. Sindaco, partiamo proprio dai numeri di questa attività. Sì, intanto ci tengo a ringraziare anche tutte le altre forze dell'ordine. Ricordo che la polizia locale è un elemento a supporto della Polizia di Stato, dei Carabinieri, della Guardia di Finanza, che però proprio i numeri ci dicono che sta svolgendo un ruolo importante e fondamentale in quella che è la gestione della sicurezza nella nostra città. Ringrazio il comandante Gallo, ringrazio la prefettura che poi coordina tutti, però i numeri sono davvero impressionanti, a partire dai 41.200 interventi gestiti dalla centrale operativa di ogni genere, quindi dalla richiesta di intervento per i sinistri, per le questioni legate alla sicurezza piuttosto che alla gestione del traffico. E l'altro dato che è particolarmente importante e significativo sono le 6.200 ore di analisi dei filmati di videosorveglianza, segno evidente che abbiamo un sistema di videosorveglianza molto efficace, molto puntuale e molto ricco nel numero di videocamere presenti nel nostro territorio, che hanno consentito di ottenere dei risultati importanti da un punto di vista di indagine e soprattutto di ritrovamento e individuazione di quelli che sono i responsabili di situazioni certamente spiacevoli per il nostro territorio. Quindi numeri davvero importanti. Poi il comandante Gallo parlerà anche del nucleo di polizia giudiziaria, dei servizi svolti a tutela dell'ambiente con 144 sopralluoghi e individuazione di ecovandali. Insomma, un comando di polizia locale che ci sta regalando delle soddisfazioni davvero importanti, che sta continuando ad alzare l'asticella della qualità e della sicurezza nella nostra città, confermando di fatto che Treviso risulta essere tra le città più sicure in Italia e certamente i numeri dicono che è anche la città più sicura del Veneto. Ecco, fra poco entreremo anche nel dettaglio, poi ci collegheremo anche con lo stesso comandante della polizia locale Andrea Gallo. Tra l'altro, tra le tante iniziative è stata anche quella dello psicologo di quartiere che è stato coordinato, una figura coordinata sempre dalla polizia locale, quindi non solo sicurezza nel senso proprio del termine, ma anche sicurezza sociale da un certo punto di vista. Sicurezza sociale e prevenzione. Ricordo che noi stiamo facendo educazione civica nelle scuole, educando i più giovani e facendo conoscere loro quelle che sono le responsabilità dei gesti che compiono, e devo dire che i giovani ci stanno regalando grandi soddisfazioni e ci danno tanta speranza per il futuro. Però la conferenza stampa di oggi, oltre a fotografare quello che è stato il grande lavoro svolto nel 2022, lancia la città nel 2023, perché ci siamo posti come obiettivo di continuare a alzare l'asticella della
della qualità e della sicurezza nei nostri quartieri con un progetto che è Quartieri Sicuri, che significa intensificare, in alcuni casi anche raddoppiare la presenza delle nostre pattuglie sia nella fascia diurna che notturna nei quartieri con servizi di pattugliamento e di verifica di quelle che sono le presenze nei quartieri, soprattutto in quelle fasce che sono state individuate come quelle più a rischio. Ecco, sicurezza, ultima battuta, Sindaco, poi la lascio alla conferenza stampa, che sarà uno dei temi centrali della campagna elettorale da qui ai prossimi mesi. Sì, sarà la sicurezza per i nostri cittadini, è sempre un tema molto sentito, devo dire che lo affronto con grande serenità e soprattutto con i numeri che ci dicono che stiamo facendo davvero un lavoro impressionante, anche perché coloro che magari cercano di contestare questa amministrazione dovranno poi fare i conti anche con un confronto legato al passato che dipinge una situazione molto chiara, dove la sicurezza in città è decisamente migliorata grazie agli investimenti, grazie a delle nuove politiche, grazie alle iniziative del comandante Gallo, grazie al rafforzamento della collaborazione interforze e alla grande sinergia instaurata con prefetto, questore, comandante dei Carabinieri e comandante della Guardia di Finanza, che stiamo davvero svolgendo un lavoro straordinario nel nostro territorio, e al netto di qualche episodio certamente brutto, antipatico, che rischia di minare anche la percezione di sicurezza, la realtà dei fatti è che noi viviamo in una città assolutamente sicura, ma questo non ci fa abbassare la guardia, anzi continuiamo ad investire, a migliorare, a prendere spunto anche da iniziative assolutamente importanti che arrivano anche da altre città, proprio perché il nostro obiettivo è quello di garantire ai nostri cittadini la sicurezza. Grazie Sindaco, torneremo a collegarci fra poco. Daniela, da Casugana con Simone Merlo ti restituisco la linea. Grazie davvero Cristian, grazie anche alla Sindaco di Treviso Mario Conte, e noi andiamo avanti, ne abbiamo parlato davvero poco fa, l'ennesimo infortunio sul lavoro in provincia di Treviso con un operaio che è caduto da un'altezza di 3 metri, è stato portato in ospedale in gravi condizioni. Ovviamente ulteriori notizie riguardo a questo incidente sul lavoro nel corso dei nostri telegiornali, anche nel corso di questa edizione appena sapremo qualcosa in più, perché l'infortunio è avvenuto davvero poco tempo fa. E torniamo invece a parlare della tragedia alla Cava Mosole di Lovadina, dove, lo ricordate, è morto un cittadino 31enne, papà di una bimba di quasi 5 anni, sposato. Oggi l'autopsia sul corpo del 31enne operaio, e questa mattina però davanti ai cancelli dell'azienda c'è stato un sit-in dei sindacati. Noi all'indomani dell'infortunio siamo venuti qua in azienda per portare le condoglianze, la solidarietà al lavoratore e ai lavoratori, e per chiedere un incontro all'azienda. Tuttavia l'incontro ufficiale dalla parte dell'azienda al sindacato non è ancora stato accordato, e ci chiediamo quale problema ci possa essere nel parlare con i rappresentanti dei lavoratori di un tema tanto caro a noi, e ci auguriamo anche a tutte le aziende, quello della sicurezza. E all'interno di questa unità produttiva ci sono anche altri lavoratori che meritano di sapere se stanno lavorando in sicurezza oppure no. Nel 2022 il Veneto registra 135 vittime, tra cui anche quelli in itinere, che ci fanno capire che abbiamo bisogno di lavorare ancora molto sul tema della sicurezza. In itinere significa i lavoratori che vanno sul posto di lavoro in macchina o che tornano a casa, il viaggio di lavoro. Sì, l'itinere è quella situazione in cui uno si sta recando a lavoro oppure si sposta per lavoro e quindi contrae l'infortunio per incidente stradale. Sappiamo che ormai è diventata una guerra tecnicamente, ci sono morti tutti i mesi. Non riusciamo a dare uno stop a questo, probabilmente mancano i controlli oppure non vengono appunto eseguite, appunto quelle normative non vengono che dovrebbero essere adottate, non vengono seguite. Noi siamo una delle province più ricche d'Italia e anche d'Europa, con una produzione vastissima in tutti i settori. E noi chiediamo fortemente che si investa, che le aziende investano nella sicurezza maggiormente, perché questa è la risposta per far calare il numero esorbitante di infortuni. Allora abbiamo bisogno sicuramente di più ispezioni, cioè
tutte le produzioni devono sapere che ci sono dei sorveglianti che girano e controllano che la sicurezza sia applicata, ma soprattutto serve più coscienza da parte delle nostre imprese che la sicurezza è un investimento, e cioè non è una spesa, è qualcosa che serve per garantire degli standard più alti di qualità di produzione. Dunque avete sentito la voce dei lavoratori, la voce dei sindacati dopo questa ennesima tragedia sul lavoro avvenuta lunedì nella cava Mosole a Spresiano. E continuiamo però a parlare di cronaca, perché ci sono stati tutta una serie infinita di spaccate, di furti nella zona di Mestre, di Venezia. E noi ci colleghiamo, perché lo vedo già sullo schermo, il nostro Federico Fusetti. Federico, buongiorno. Buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori. Io sono in centro, proprio centro vero di Marghera, davanti all'attività Marzaro, un negozio di abbigliamento che adesso il signor Elvio Goldin ci racconta, ma è aperto dal 1936. Purtroppo non è una situazione facile in questi giorni, anche il signor Goldin ha avuto un tentativo di sfondamento della vetrina, ecco Sandro Ponchio ci mostra gli effetti, per fortuna non sono riusciti a entrare. Siete aperti dal 1936, gli ultimi anni sono più difficili però sotto il profilo proprio appunto della criminalità. Sicuramente, anche perché qui a Marghera ultimamente abbiamo tanti extracomunitari, però oltre ai extracomunitari ce ne sono tanti di bravi anche tra di loro. Ci sono tantissimi di bravi e onesti anche, che operano sempre in questo quartiere, però c'è qualcuno che spaccia e oltre allo spaccio c'è anche la prostituzione. Questo avviene anche nel centro di Marghera. E oltre a quello c'è anche la pericolosità, perché alla sera noi quando usciamo dalle nostre attività abbiamo paura, perché alcuni di noi sono stati scippati. Anche lei? Anch'io, da dei zingari. E quindi auspico che sia le autorità del comune, e l'assessore alla sicurezza e le forze dell'ordine provvedano per risolvere questo problema. Quindi c'è questa proposta del sindaco Brugnaro che è arrivata ieri, 2.000 euro di risarcimento fino a metà, diciamo massimo 2.000 euro di risarcimento per arrivare alla metà del danno subito. Una bella iniziativa secondo voi, però c'è da risolvere questo problema a monte, cioè esatto, quello proprio della criminalità. Sì, quindi benissimo quello che dice il sindaco. Benissimo quello che dice il sindaco, ringraziamo per il suo interessamento, però bisogna cercare un attimino di dare una sicurezza maggiore ai cittadini, agli operatori economici del quartiere. Lei come è organizzato da un punto di vista della sicurezza? Io sono organizzato che ho l'assicurazione, ho la vigilanza e dopo ho anche telecamere interne. Però all'esterno bisognerebbe creare una maggiore illuminazione e creare un servizio di vigilanza e anche di telecamere. Che effetto fa sentire che in questi giorni, insomma, così tante spaccate a Mestre, un po'... È che sicuramente questo problema, oltre che a Marghera, c'è anche in qualche altro quartiere. E vi state organizzando per riunirvi come commercianti? Sì, riorganizzandosi per poter vedere di risolvere questo problema. Un'organizzazione fra di voi anche per avere un colloquio, diciamo, più diretto con il comune? Avere un colloquio col presidente del quartiere e anche con le forze dell'ordine e le autorità preposte. Grazie signor Elvio Goldin, grazie, in bocca al lupo. Daniela, ti restituisco la linea. Grazie davvero Federico, grazie anche al tuo ospite. E lo stavi annunciando proprio tu, il Comune di Venezia risarcirà fino alla metà dei danni coloro che hanno subito una spaccata nell'ultimo periodo. Ne abbiamo anche dato, insomma, ne abbiamo parlato nel corso delle nostre edizioni dei telegiornali, davvero tanti colpi messi a segno anche in zona di Mestre, oltre, come abbiamo visto, quella di Marghera, ma anche nella zona di Venezia. L'annuncio è arrivato proprio dal sindaco Luigi Brugnaro. Il provvedimento potrebbe entrare in vigore tra poche settimane. Sentiamo. L'idea è quella che il Comune di Venezia troverà le risorse
per rifondere i danni di queste vetrine in quota parte. Noi pensavamo un 50% fino a un massimale di 2.000 euro. Risarcire il 50% dei danni fino a 2.000 euro a negozianti, esercenti, associazioni culturali o sportive che hanno subito una spaccata. Di fronte ad un fenomeno che si ripete con cadenza pressoché quotidiana un po' in tutto il territorio comunale, il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro annuncia un gesto che vuole essere di vicinanza e solidarietà delle istituzioni verso i suoi concittadini. Devo parlare con i miei assessori, dobbiamo stendere una delibera di giunta, ma immagino 2 o 3 settimane al massimo. Saremo molto operativi e saremo retroattivi anche, perché non sarà solo da oggi in poi, ma prenderemo anche, non so, gli ultimi 2 anni di quello che è successo, chiaramente con fatture, con tanto, poi faremo anche un accordo con la di finanza per verificare che non ci sia quello che poi se ne approfitta, ma insomma non è questo il tema, lo faremo bene, ma pensiamo di voler agire. Dobbiamo dimostrare ai cittadini che facciamo qualcosa e che io oltre la mia fantasia non vado. Brugnaro non esclude che in futuro la stessa iniziativa possa essere estesa a tutta la città metropolitana. Venezia, aggiunge il sindaco, resta in prima linea contro la criminalità. È la città più videosorvegliata d'Italia e la sua polizia locale, agendo di concerto con le altre forze dell'ordine, ha recentemente raggiunto un numero di espulsioni di clandestini tra i più alti. Occorre però anche un cambio di marcia deciso a livello nazionale. Io credo siano molte persone, non credo ci sia un'unica persona. A me mi sembrano rapine da disperati, che fanno danni molto più di quello che portano via. E sono disperazione però che crea ulteriore disagio, ulteriore disperazione. Rischiamo anche che la gente, i cittadini rischiano di farci giustizia da soli. Io ho proposto più volte di fare una nuova norma con un giudice penale di pace, no? Che possa diventare, il giudice di pace possa avere poteri penali e magari almeno farle tenere in cella da noi, almeno 10 giorni. Io ho detto fino a un massimo di 10 giorni, però qualcosa devi fare, non è possibile che non si faccia nulla. E continuiamo con la cronaca, perché un pensionato di 87 anni di Manzuno sull'Appennino bolognese pensava di risparmiare comprando i pneumatici per la sua auto online, ma è stato truffato. L'anziano aveva visto un annuncio postato da un 60enne di Belluno che proponeva un treno di gomme a 60 euro. A quel punto l'anziano ha contattato il truffatore, che gli ha chiesto di fare 2 ricariche da 250 euro sulla sua post pay. Solo in un secondo momento l'87enne ha capito che si trattava di una truffa e ha raccontato tutto ai carabinieri. Il 60enne bellunese, con una serie di piccoli precedenti alle spalle, è stato individuato e denunciato. A casa sua c'era la documentazione relativa alla post pay sulla quale l'anziano aveva fatto i versamenti e più volte le forze dell'ordine lanciano sempre l'appello, l'hanno lanciato quasi ogni giorno per dire ai cittadini, insomma, di prestare massima attenzione quando si fanno queste operazioni online e di essere davvero sicuri di chi si sta contattando, perché purtroppo il fenomeno delle truffe online è un fenomeno che è aumentato soprattutto negli ultimi anni. Ed ora parliamo invece del caso Una Bomber, perché verso una svolta la Procura di Trieste chiede di effettuare la prova del DNA su alcuni reperti già sequestrati nell'ambito delle indagini. Fra le persone sottoposte ad indagine c'è anche Elvo Zornitta. Se consideriamo, come molti hanno fatto, colpevole una persona perché in casa sono stati trovati gli ovetti Kinder, sono stati trovati eccetera eccetera, guarda, tra le carte che abbiamo ritrovato noi e tra i cittadini su cui sono state svolte delle indagini abbiamo trovato, e se quei cittadini lì fossero stati messi, pubblicati sui giornali, resoconti di quello che hanno trovato in casa, ti direi che gli Una Bomber sono almeno una decina, nel senso che ho personalmente letto e leggerò di perquisizioni che hanno portato al rinvenimento di ordigni addirittura, cioè, quindi, come dire, però quei cittadini non sono finiti in prima pagina. Lo aveva quasi previsto Marco Maisano, il giornalista autore di un podcast che di fatto aveva portato alla riapertura delle indagini sul caso Una Bomber, intervistato da Ferdinando Avarino poco più di un mese fa per Ring. Quanto deciso oggi dalla Procura della Repubblica di Trieste rappresenta con tutta probabilità una svolta decisiva. In una nota il procuratore De Nicolo ha comunicato di aver chiesto al giudice per le indagini preliminari di procedere con un incidente probatorio, leggasi indagine sul DNA, su 10 reperti, oggetti sequestrati nell'ambito delle indagini sull'attentatore, per arrivare appunto al responsabile o ai responsabili.
La Procura pertanto considera di necessità persone sottoposte ad indagine tutti quelli che, si legge nella nota, avevano rivestito tale posizione nel corso dei procedimenti già avviati dalla Procura stessa e successivamente archiviati. Fra essi c'è anche Elvo Zornitta, considerato l'indiziato numero 1, iscritto nel registro degli indagati nel 2004 e archiviato solamente 5 anni dopo, che si è visto riconoscere 300.000 euro di risarcimento dallo Stato per il danno subito dalla lunga inchiesta. La svolta si ebbe quando vi fu l'evidenza della manipolazione di un reperto da parte di Ezio Zernar, l'allora capo del Dipartimento di Indagini Criminalistiche di Mestre, poi condannato per aver fabbricato una prova falsa a carico dell'ingegnere di Azzano X. Maurizio Paniz, difensore di Zornitta, ha espresso fiducia nella Procura di Trieste, definendo fisiologico l'inserimento di quest'ultimo. A queste 10 persone se ne è aggiunta un'altra, sulla base di una cosiddetta fonte dichiarativa, la cui attendibilità, scrive De Nicolo, appare problematica e tutta da verificare. Al momento, nei confronti delle 11 persone menzionate nella richiesta di incidente probatorio come sottoposte ad indagine, non sono stati acquisiti elementi che possano convogliare le investigazioni in una direzione precisa. L'accertamento del DNA potrà, come la Procura spera, fornire elementi utili a tale scopo. Ogni attribuzione di responsabilità che si volesse frettolosamente ricavare a carico di taluno dei soggetti indagati, così si chiude la nota del procuratore, costituirebbe illazione gratuita sfornita di elementi di riscontro. Dunque soddisfazione ma anche dei dubbi sui nuovi accertamenti chiesti dalla Procura di Trieste da parte di Maurizio Paniz, avvocato di Elvo Zornitta, a lungo accusato di essere proprio una bomber. Da parte mia c'è assolutamente soddisfazione, perché negli anni tutti sanno che l'ingegner Zornitta, ed io per lui e con lui, ho sempre chiesto che le indagini potessero andare avanti e che si arrivasse finalmente a cercare di scoprire il o i colpevoli. Viene accolta positivamente dall'avvocato Maurizio Paniz la notizia che la Procura di Trieste ha chiesto al GIP di poter eseguire un test genetico su 10 reperti raccolti sui luoghi degli attentati di una bomber. Difensore di Elvo Zornitta, a lungo accusato di essere l'autore di quegli attentati, Paniz è convinto che l'ingegnere di Azzano X non abbia nulla da temere dai nuovi approfondimenti chiesti dal magistrato. Zornitta, che rientra tra i 10 indagati menzionati nella richiesta di incidente probatorio. È fisiologico, perché l'indagine va necessariamente sviluppata nei confronti di tutti coloro che negli anni sono stati iscritti nel registro degli indagati, quindi è assolutamente normale che riguardi anche l'ingegnere Zornitta, ma come ripeto sono non solo tranquillissimo, tenga presente che il DNA dell'ingegnere Zornitta è a disposizione degli inquirenti da sempre. Io confido che questo sia un passo per arrivare a scoprire qualche cosa di più rispetto a quello che si è scoperto fino ad oggi. A che cosa possano portare i nuovi test rimane un'incognita, le variabili sono molte. Si tratterebbe di indagini su alcuni peli che sono stati trovati su vari ordigni. Il problema è molto semplice, bisogna capire come sono stati conservati, come sono stati trasportati, come sono stati reperiti. Ovviamente si possono fare tantissime considerazioni, le faremo quando sarà il momento, se sarà il momento, perché bisogna vedere se e come il giudice riaprirà questa indagine. A me fa solo piacere che ci sia questo seguito, il massimo della serenità, il massimo della fiducia, e sono confidente, come si usa dire, che ci possa essere almeno la speranza di un qualche risultato ulteriore. E continuiamo ora a parlare di cronaca, lo facciamo andando nella provincia di Vicenza. Slot machine fuori orario, scovati dagli uomini della finanza, 14 apparecchi che funzionavano fuori dall'orario consentito. 6 locali nella provincia vicentina sono stati sanzionati. Slot machine nel mirino della finanza, che ha condotto diverse operazioni nei comuni di Valdagno, Nanto, Tiene e Sandrigo, che hanno portato all'erogazione di sanzioni amministrative per un totale di 21.000 euro nei confronti di 6 esercizi pubblici per aver tenuto in funzione complessivamente 14 apparecchi da intrattenimento. Si tratta di slot machine che erano attive fuori dagli orari consentiti dalla legge regionale e dai regolamenti comunali che ne fissano le fasce orarie di interruzione quotidiana all'uso. Ed ora ci spostiamo nella Padovano. Fiamme ieri pomeriggio a Teolo, brucia un garage, 2 anziani intossicati.
Le fiamme hanno avvolto completamente l'auto, bruciando la rimessa utilizzata come garage. Il fumo è entrato anche in casa. Paura a Teolo ieri nel tardo pomeriggio per l'incendio divampato in un ricovero attrezzi di un'abitazione di via Sengiari. La coppia di anziani che vive nella casa è rimasta leggermente intossicata. Le fiamme dall'auto si sono propagate in fretta, bruciando anche 2 cataste di legna a ridosso degli stabili. I pompieri sono arrivati da Abano Terme e Padova con un'autopompa, 2 autobotti e 9 operatori e hanno spento il rogo. I 2 anziani che hanno respirato il fumo nelle prime fasi dell'incendio sono stati assistiti sul posto dai medici del 118. Le cause del rogo sono al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco. Ed ora ci fermiamo, qualche istante di pubblicità e poi torniamo in studio con davvero tantissimi argomenti ancora da trattare. Siamo tornati nuovamente in diretta ed ora andiamo a Padova perché vi ricordate, ne avevamo anche parlato davvero tantissime volte, dei banchi con le rotelle del ministro Azzolina. A Padova il caso di quelli stipati nei magazzini e inutilizzati, ora sembrano aver trovato una nuova collocazione, ma ce ne parla proprio in diretta da Padova la nostra Valentina Visentin. Valentina, buongiorno. Buongiorno Daniela, infatti mi vedi nuovamente seduta in uno di questi famosi banchi a rotelle voluti dalla allora ministro dell'istruzione Lucia Azzolina per il ritorno in classe dopo le prime fasi dell'emergenza pandemica. L'ultima volta che sono stata seduta su questi banchi si trovavano all'interno del magazzino della provincia di Padova, molti stipati, gran parte chiusi ancora con il celofane. Bene, invece finalmente una parte di quei banchi che sarebbero rimasti inutilizzati nei magazzini è stata richiesta da parte del comune di Padova e posizionata in alcune sale della nuova sede di quartiere dell'Arcella, sede di quartiere che è stata recentemente aperta. Si tratta di un progetto importante per far rivivere il quartiere. Qui ci sono gli anziani che si ritrovano, ma per esempio in questa sala sono state fatte le prime consulte di quartiere, oppure i banchi sono stati utilizzati per alcuni laboratori tra gli anziani, iniziative per i più giovani, insomma una sala a disposizione del quartiere, un progetto che era iniziato ancora prima della pandemia e che poi è stato interrotto dalla pandemia e ora finalmente sta riprendendo in tutta la sua funzione di socialità. Questa è una parte di quei 3.754 banchi che erano arrivati in provincia di Padova, parte ordinata attraverso appunto le scuole che avevano fatto richiesta direttamente all'allora commissario per l'emergenza pandemica Arcuri, e parte anche attraverso un bando europeo a cui aveva partecipato la provincia di Padova. Poi i presidi si erano resi conto che effettivamente stare seduti 8 ore in questo banco così piccolo, con un tavolino davvero ridotto se si pensa ai libri che hanno insomma i ragazzi durante le ore di scuola, e quindi tantissimi dirigenti scolastici avevano rifiutato la consegna e avevano lasciato questi banchi stipati nel magazzino della provincia di Padova, e noi l'avevamo documentato e raccontato. Fortunatamente insomma hanno trovato una nuova destinazione. L'assessore al decentramento ai quartieri Francesca Benciolini qui a Padova ha deciso di prenderne un po'. Li vedete, sono qui in questa stanza dove ci sono riunioni, si fanno laboratori, ma ci sono anche in alcuni uffici proprio per fare delle riunioni, delle brevi riunioni. Quindi insomma hanno ritrovato un nuovo utilizzo, e non è l'unico caso, questo di Padova è il primo. C'è una sorta di collaborazione anche con altre amministrazioni comunali, per esempio a Vigo d'Arzere altri di questi banchi a rotelle sono stati posizionati nella sede della Croce Rossa. Quindi insomma finalmente per una volta vi possiamo raccontare un recupero e non uno spreco di risorse pubbliche, anche perché se si pensa che a livello nazionale l'acquisto di questi banchi a rotelle era costato, si è stimato, intorno ai 461 milioni di euro. Quindi insomma sapere che parte di questi banchi hanno trovato una nuova collocazione, non sono stati abbandonati a prendere polvere nei magazzini, insomma penso faccia piacere un po' a tutti. Questa è la storia insomma che arriva da Padova. Finalmente, dopo avervi raccontato insomma di questi banchi abbandonati, almeno possiamo dirvi che in parte hanno trovato una nuova collocazione. Dalla sede del quartiere Arcella è tutto. Se non ci sono altre domande restituisco la linea allo studio.
Grazie davvero Valentina, grazie e buon lavoro. E noi ora parliamo invece della sanità, parliamo del tema sanitario e parliamo del Covid, dandovi un po' i dati delle ultime 24 ore per quanto riguarda il bollettino regionale. Prosegue la discesa, questa è una buona notizia, dei numeri della pandemia in Veneto con 694 nuovi casi di Covid-19 nelle ultime 24 ore, quindi con un meno 72 che portano il totale a 2.670.563. Si segnalano 8 decessi con un totale che porta a 16.507. In notevole ribasso gli attuali positivi che sono 17.827, un meno 53. Quanto ai dati clinici tutti in flessione, vi sono 1.149 ricoveri in area medica, quindi un meno 43 e 59, un meno 7 in terapia intensiva, dunque una curva che sta davvero scendendo in flessione e questa è davvero una buona notizia. Ma parlando di Covid, lo ricordiamo, in Veneto è arrivata la sottovariante Omicron Kraken, individuata nelle province di Vicenza, Verona e Venezia. La variante Kraken è ampiamente diffusa negli Stati Uniti, approda anche in Veneto. L'Istituto Zooprofilatico Sperimentale del Venezia ha registrato la presenza di 2 sequenze appartenenti alla sottovariante di Omicron, la cosiddetta Kraken. Una proviene dalla provincia di Vicenza e una da quella di Verona. Si tratta della terza e quarta identificazione nel territorio regionale, dopo quelle già rilevate in provincia di Venezia all'ospedale dell'Angelo di Mestre. Non è noto se i campioni provengano da persone di ritorno dall'estero né se queste siano residenti nel territorio regionale. Il risultato è stato ottenuto nell'ambito dell'attività di sorveglianza coordinata dall'Istituto Superiore di Sanità sui campioni positivi per Covid-19 notificati in Veneto il 9 e 10 gennaio scorsi. In una nota l'Istituto Zooprofilattico delle Venezie precisa che si tratta di una delle varianti che ad oggi sta destando preoccupazione per la sua capacità di diffondersi, ma fortunatamente non per la sua aggressività. Non si sa ancora se, come negli Stati Uniti, questa variante diventerà dominante in Europa e se potrà avere un impatto nel numero di casi. Al momento gli studiosi ritengono che sia improbabile possa causare seri problemi in un paese come l'Italia, con un'elevata copertura immunitaria data dalla vaccinazione e dalle precedenti infezioni. Per ora la sua frequenza in Europa è ancora bassa, si parla del 4% nelle ultime 2 settimane e in Italia il numero dei casi riportati risulta sporadico. Ed ora andiamo proprio a Vicenza per parlare di questa variante, di questa nuova variante Kraken, e lo facciamo con la nostra Luisa Bertini, che ha come ospite Teresa Padoan, direttrice del SISP dell'ULS 8. Sentiamo quindi che cosa ci dice Luisa, buongiorno. Sì, buongiorno, siamo in compagnia della dottoressa Teresa Padoan, direttrice del SISP dell'ULS 8, per parlare dell'arrivo della sottovariante Kraken che è stata sequenziata anche nel Vicentino, quindi cosa dobbiamo aspettarci da adesso in avanti? Dobbiamo aspettarci una continua attenzione del sistema sanitario nel monitorare questa variante. Ricordo che attualmente sono emersi 2 casi nel sequenziamento di questa settimana, altri 2 nella ULS di Venezia a fine dicembre. Appunto un attento monitoraggio attraverso il sequenziamento dei tamponi inviati dai laboratori regionali per valutare l'eventuale emergere e di questa variante che dimostra appunto maggiori caratteristiche di contagiosità. Ecco, negli Stati Uniti è la sottovariante dominante. Qui in Europa dobbiamo aspettarci altrettanta diffusione, diventerà anche qui? Beh, allora c'è da dire che dal sequenziamento emerge già da molte settimane il primato stabile come variante della cosiddetta Omicron BA4, BA5, che raggiunge quasi il 90% di campioni. Vedremo in prossime settimane e mesi come impatterà la Kraken, perché la popolazione della regione italiana
e europea un po' diversa dalla popolazione statunitense. Sicuramente il virus è circolato molto, c'è un pattern di difesa immunitaria più solido nelle persone e soprattutto c'è una buona copertura vaccinale che sembra essere utile anche per questa variante. Parlando di Covid in termini generali, lei faceva riferimento a domenica che sarà il giorno del Capodanno cinese e quindi dobbiamo aspettarci anche molto più movimento internazionale. Cosa vi aspettate? Sì, certo, l'aumento dei viaggi ci sarà sicuramente sia interni alla Cina ma anche esterni, perché si tratta delle vacanze di questo Stato, un po' come le nostre vacanze invernali natalizie. Resta in piedi tutto il sistema di monitoraggio che si era messo su a dicembre, cioè all'arrivo agli aeroporti i cittadini cinesi vengono sottoposti a tampone, se positivo viene preso in carico poi dalle centrali Covid, sottoposto a isolamento e soprattutto sequenziato. Anche lì per capire se questa tendenza, e cioè che i cittadini cinesi in Cina circoli la variante Omicron classica, venga appunto confermato questo dato, che sarebbe tranquillizzante per la regione europea. Ecco, io ringrazio la dottoressa Teresa Padovan, linea a voi a studio. Grazie davvero a Luisa Bertini, grazie, buon lavoro. Una notizia ora che arriva dal Ministero della Salute, una notizia nazionale che però riguarda davvero tutti i cittadini, che sono stati ritirati dal commercio 2 lotti di riso Vialone Nano della marca Curti Riso per rischio chimico a causa della possibile presenza di triciclazolo. I numeri dei lotti di produzione hanno scadenza l'8 ottobre del 2024 e il motivo del richiamo è la possibile presenza appunto di questo triciclazolo e ai consumatori è indicato di non consumare confezioni dei lotti in questione, se già acquistati vanno riportati al punto vendita di acquisto. Ed ora invece noi andiamo a Bassano, perché la vedo già nel nostro schermo, la Chiara Gaiani. Bassano, chilometri zero, gli agricoltori dicono importante ridurre la filiera dei prodotti che consumiamo. Chiara, buongiorno. Daniela, buongiorno a te, buongiorno ai telespettatori. Ci troviamo a Bassano, qui siamo nella fattoria San Michele, con noi c'è Pietro Guderzo che è proprietario della fattoria ma è anche presidente del mandamento di Bassano di Coldiretti. Perché? Perché il Consiglio regionale del Veneto ha approvato il progetto di legge numero 120, tra l'altro l'ha approvato all'unanimità, in cui si fa un altro passo in avanti verso il consumo di prodotti a chilometro zero all'interno di Mese nel settore della ristorazione. Verranno premiati gli appalti che propongono prodotti a chilometro zero, quindi insomma ci sarà la possibilità di ottenere l'appalto se si usano queste tipologie di prodotto. È stato ampliato il concetto di prodotto a chilometro zero, non solo prodotti agricoli ma anche prodotti della pesca e di acquacultura. È stata anche una distanza per il concetto di prodotto a chilometro zero nei 70 chilometri. Il mondo dell'agricoltura, tutto il comparto, è ovviamente molto soddisfatto per questo riconoscimento che è arrivato dalla politica regionale, che premia un lavoro delle aziende agricole a 360 gradi. Pietro Guderzo. Sì, senz'altro, buongiorno a tutti. Per noi è un traguardo davvero importante, quello appunto di incentivare l'inserimento nelle mense dei prodotti a chilometro zero. Questo va a aiutare da un punto di vista economico il comparto agricolo, fa rimanere i soldi nel territorio e in più va anche anche un aspetto culturale, nel senso che in questa maniera possiamo insegnare ai nostri figli qual è la stagionalità dei prodotti, come si riconoscono prodotti di qualità, e tutto questo va a beneficio della collettività, perché ricordiamolo sempre che anche l'agricoltore non ha solo il ruolo economico di produzione di cibo, ma anche un ruolo di tutela dell'ambiente e del territorio. Ecco, noi ci troviamo in un ambiente collinare, siamo proprio a pochi chilometri da Bassano, ma abbiamo fatto qualche piccolo, insomma siamo un po' saliti rispetto al livello insomma, a quanti metri siamo qui, Pietro Guderzo? Qui siamo sui 200 metri sul livello sul mare. Ecco. E il territorio collinare va preservato, se non ci sono gli agricoltori davvero tutte queste zone rischiano poi di creare molti problemi ai residenti.
Diciamo che la zona collinare pedemontana è un territorio particolarmente fragile e l'insediamento di attività agricole può aiutare anche quello che è la tutela del territorio, ma soprattutto anche il dissesto idrogeologico, che è un tema abbastanza attuale. Quindi investire sulle aziende agricole e far sì che queste rimangano, sopravvivano all'interno di questi territori ha un aspetto fondamentale e ripeto, questo non è un beneficio fine all'agricoltore stesso, ma è un beneficio per tutta la comunità. Ecco, torniamo a parlare di chilometro zero. Purtroppo, insomma, stiamo assistendo ai vari rincari negli scaffali quando andiamo a fare la spesa. Il cittadino consumatore che già aveva iniziato a credere molto nel chilometro zero probabilmente ci crede anche ancora di più, perché è un prodotto a un prezzo che ritiene ragionevole. Sì, hai detto bene, è un trend che era già cominciato da qualche anno, quello dell'acquisto del prodotto chilometro zero. Con l'inflazione degli ultimi mesi questo trend si è ulteriormente rafforzato, perché in questo modo magari si saltano alcuni passaggi di filiera. L'importante è comunque riconoscere il giusto valore al cibo, perché stiamo parlando di prodotti spesso e volentieri di qualità, IGP, DOP e quant'altro. Quindi aver appunto portato avanti questa idea del chilometro zero ha avuto benefici sia per chi produce che per chi compra. Ecco, un'ultima domanda giusto per farvi capire dove siamo. All'interno della fattoria si producono formaggi, vedete tutte le vacche da latte che ci sono alle mie spalle, qui davvero si può toccare con mano quello che è il benessere animale. Voi lavorate su questo diciamo è un po' uno dei vostri punti di forza. Diciamo che anche in questo caso già da parecchi anni comunque che gli agricoltori investono sempre maggiormente nel benessere animale, in primo luogo perché se tratti bene l'animale ti restituisce di più, e anche perché ovviamente è un tema che sta a cuore a tutti, quello del voler bene gli animali, e noi agricoltori diciamo che su questo argomento stiamo investendo energie, molto spesso buttando anche il cuore oltre l'ostacolo, perché sopportare investimenti di certe entità in questo periodo non è assolutamente semplice. Però amiamo il nostro lavoro, ci piacciono gli animali, vogliamo un sacco di bene agli animali e quindi lo facciamo più che volentieri. Ecco Daniele, non so se tu hai altre domande dallo studio. No, grazie Chiara, è stato davvero molto chiaro quello che dice. Poi fra l'altro ne parliamo proprio adesso con la vicepresidente della Coldiretti di Vicenza. Grazie Chiara, grazie anche davvero al tuo ospite, grazie e buon lavoro. E noi ve la presento subito, l'ho vista nello schermo, Cristina Zen, vicepresidente della Coldiretti di Vicenza. Buongiorno. Buongiorno a voi. Insomma, parliamo proprio di questo. Ha sentito, non so se ha avuto possibilità di sentire l'agricoltore quando diceva, insomma, è importante ridurre la filiera dei prodotti che consumiamo. Non ho sentito tutta l'intervista a Pietro e quindi non so di che cosa sinceramente abbiate parlato, perché mi sono collegata in questo momento. Ecco, parlavo proprio dei chilometri zero ed è quello che chiedo a lei. Come Coldiretti avete detto, insomma, contro il caro spesa, chilometri zero e soprattutto il taglio dei sprechi. Sì. Stiamo notando che effettivamente anche da una relazione che hanno fatto Coldiretti assieme col Censis, stiamo notando che ormai 7 italiani su 10 preferiscono fare la spesa a chilometro zero e quindi privilegiare quelle che sono le nostre aziende agricole e i prodotti del territorio, quindi le aziende agricole del territorio. Questo perché? Perché comunque il cittadino consumatore si è reso conto che comunque il prodotto preso direttamente nell'azienda poi a casa dura di più, di conseguenza anche se va a spendere quel pochino di più ha una qualità maggiore, di conseguenza porta a casa un prodotto migliore. Ecco, noi abbiamo notato, insomma, lo abbiamo visto tutti, che con il costo delle materie prime sono lievitati anche tutti i prezzi, una situazione che possiamo un po' definire degenerata proprio nell'ultimo periodo. Sì, infatti noi stiamo vedendo che effettivamente le persone cosa fanno? Fanno la lista della spesa, mentre prima magari si andava al supermercato anche senza la lista, si prendeva un po' quello che si vedeva, quindi ci si faceva diciamo trasportare dall'emotività del momento anche nel vedere le cose sugli scaffali o anche al mercato. Adesso la gente va a fare la spesa
con la lista già prefatta a casa, non si discosta dalla lista in modo da ovviamente non andare a sprecare e a prendere cose che magari poi non sono utili, di conseguenza buttare via soldi, perché purtroppo questo è un momento difficile un po' per tutti. Ecco, come ha visto questo cambiamento, anche come Coldiretti, come l'avete vista nell'ultimo periodo? Allora, sicuramente le nostre aziende stanno soffrendo come tutti in questo momento, perché comunque voglio dire c'è stato l'aumento dei prezzi e lo sappiamo, dell'energia elettrica, del metano. Per noi sono aumentati i prezzi sia dei carburanti che dei concimi per la terra, e quindi diventa sempre più dispendioso sia produrre nei campi che comunque allevare anche gli animali, perché comunque appunto sono aumentati i costi. D'altra parte però, appunto, come avevo detto prima, vediamo che il cittadino consumatore comunque predilige i nostri prodotti, quindi fa la spesa dai nostri produttori, e questo sinceramente ci dà speranza, perché innanzitutto dobbiamo ringraziarli, i cittadini, perché danno una mano alle nostre aziende, e di conseguenza speriamo in questo trend positivo che continui. Ecco, un'altra degli interventi che avete fatto riguarda le biodiversità. Voi dite non dobbiamo cedere ai compromessi con i colossi che intendono minare la sovranità alimentare. Certo. Dobbiamo comunque dobbiamo renderci conto che il prodotto Made in Italy è uno dei prodotti più salubri e migliori che ci siano. I nostri produttori ci mettono la faccia, e nel prodotto che noi andiamo ad acquistare, poi sia esso caseario sia ortofrutticolo, è un prodotto che deriva dal lavoro delle persone, dal lavoro di famiglie, e questo secondo me è un valore aggiunto che non potremo mai togliere a nessuno prodotto che andiamo ad acquistare. Cosa ci vogliono invece, tra virgolette, imporre questi nuovi gruppi che vogliono portarci a mangiare cibo sintetico piuttosto che insetti fritti o cosa? Cioè io lì vedo veramente, non vedo un bene per la persona che va a mangiare questa cosa. Ecco, senta, quali sono le maggiori difficoltà che avete trovato, che avete riscontrato voi in questo periodo? Beh, guardi, sicuramente come tutti l'aumento dei prezzi. Purtroppo anche noi, le nostre aziende stanno soffrendo per questo. Ecco, soluzioni secondo voi, o soluzioni o appelli che lancereste al governo? Soluzioni e appelli, quelli che comunque continuano a lanciare un po' tutti, cioè nel senso bisognerebbe calmierare un po' il prezzo dell'energia per quanto è possibile, e cercare di calmierare quello che è l'inflazione, che sta comunque un po' sul collo di tutti come una spada di Damocle. Questo alla fine, cioè dobbiamo cercare, in questo momento appunto le nostre aziende stanno cercando di lavorare lo stesso, ovviamente, e stiamo cercando di dare il meglio che possiamo per comunque continuare a produrre il cibo che la gente deve mangiare. Sicuramente ci aspettiamo che le cose non potranno sicuramente tornare come prima, ma avere un ridimensionamento sì. Senta, un'altra delle domande è che il tempo, fra l'altro, non è che sta aiutando tantissimo, si passa dal caldo al freddo gelido, insomma anche per gli agricoltori non è un momento facile neanche da questo punto di vista. No, allora diciamo che in agricoltura purtroppo il tempo, il meteo è sempre stato un'incognita grande, e appunto in questo momento si è passati dai 10-15 gradi della settimana scorsa, adesso abbiamo 3 gradi e in certe zone andiamo anche sotto zero. Ovvio che questo non aiuta per i terreni, non aiuta soprattutto per chi ha gli animali, perché passi da un estremo all'altro e non fai fatica a gestire l'animale.
Quali sono le colture che stanno c'è, soffrendo maggiormente adesso? Le colture, purtroppo adesso abbiamo le colture autunno-invernine che avrebbero bisogno di anche magari, cioè il problema è questo, che comunque si passa da un caldo che poi quindi fa germogliare quello che è il seme e poi arriva il freddo quando magari doveva arrivare un po' prima e di conseguenza questo ci crea delle difficoltà, però come abbiamo sempre fatto andiamo avanti, cerchiamo di minimizzare il problema e comunque di portare a casa il raccolto. Ai consumatori invece che cosa si sente di dire? Qualcuno, come dicevamo prima, insomma, si lamenta perché ovviamente questo non è un periodo facile, l'aumento dei prezzi si è visto, però come diceva lei, insomma, ci sono prodotti che insomma, sono prodotti che valgono e che quindi comunque costano un po' di più, ma sono prodotti della terra, sono prodotti nostri. No, non ho capito, mi può ripetere la domanda per favore perché mi è andata via un attimo. Ai consumatori lei che cosa si sente di dire? Magari se qualcuno si lamenta dicendo magari che i prezzi sono un po' troppo alti. Oddio, allora, i prezzi un po' sono alti dappertutto, dobbiamo essere onesti. Diciamo che il prodotto a chilometro zero ha quell'in più che comunque ha il produttore che ci mette la faccia e che quindi lo sponsorizza. È un prodotto che comunque non avendo il trasporto e quindi i giorni che rimane magari sui camion, è un prodotto più fresco e dura di più a casa, dura di più nel frigorifero, questo è indubbio. Io la ringrazio davvero. Grazie a lei, buona giornata. Grazie, buona giornata anche a lei, grazie. La cronaca ancora in primo piano perché ne abbiamo parlato prima, nelle zone di Mestre e Venezia abbiamo visto insomma una serie davvero lunga di spaccate, di furti avvenute un po' in questi giorni e è stato individuato, vediamo se riusciamo ad aprire l'ANSA, è stato individuato il presunto autore. La Polizia Locale di Venezia ha identificato, fotosegnalato e deferito all'autorità giudiziaria un soggetto straniero senza fissa dimora sospettato di essere l'autore di almeno 4 episodi di furti con violenza, le cosiddette spaccate alle vetrine nel centro di Mestre. I fatti attribuiti al sospetto sono 4 e riguardano lo sfondamento delle vetrine di 3 esercizi commerciali e di ristorazione e di una autovettura con successiva predazione. Il primo episodio in ordine di tempo ha riguardato 2 furti avvenuti presso un esercizio commerciale a distanza di pochi giorni, entrambi supportati da filmati di videosorveglianza interna. Sicurezza a seguito poi della denuncia di furto con scasso presentato dalla proprietà presso il servizio di sicurezza urbana della Polizia Locale di Venezia, il nucleo scientifico del corpo ha acquisito i filmati che ritraevano il soggetto mentre asportava il materiale dai locali che erano stati assaliti dopo aver infranto le vetrate. Dunque una buona notizia perché è stato individuato almeno uno degli autori di queste spaccate che avevano davvero esasperato e che stanno continuando ad esasperare non solo i cittadini ma anche e soprattutto i commercianti che dicono già la situazione è difficile, l'abbiamo sentito anche dal negoziante che ha intervistato il nostro Federico poco fa, già la situazione è difficile, la gente acquista meno, in più insomma i rincari delle bollette, una situazione complicata e in più ci troviamo a dover subire queste spaccate, questi furti che ci costano non solo nei danni materiali delle cose che asporta il malvivente ma anche poi nei danni che provocano quando fanno queste spaccate. L'abbiamo visto con il segno nella vetrata di una spaccata che fortunatamente in quel caso non era riuscita. Ed ora invece andiamo a Padova perché Walter Onichini, il macellaio padovano che sparò al ladro entrato in casa sua ieri, si è presentato davanti al Tribunale del Riesame. Entro 10 giorni il giudice si pronuncerà sulla possibilità degli arresti domiciliari, un caso che aveva davvero fatto scalpore.
Respinta la richiesta di affidamento in prova per Walter Onichini, ma per l'ex macellaio di Legnaro, in carcere per aver sparato al ladro entrato in casa sua nell'estate del 2013, potrebbe aprirsi la strada della detenzione domiciliare. Noi speriamo che si arrivi a questo e soprattutto anche alla grazia, perché ripeto e ribadisco, quando si hanno dei bambini piccoli l'impulso di un papà è quello di salvare la propria famiglia, e Walter ha fatto questo. Il procuratore generale davanti alla sezione padovana del Tribunale del Riesame ha espresso parere negativo all'affidamento in prova richiesto dall'avvocato Ernesto De Toni, che segue Onichini. Una richiesta fatta per consentire al commerciante di carni di poter tornare a casa in un regime di restrizione della libertà personale, ma con la possibilità di poter lavorare per contribuire al sostentamento della famiglia. La moglie infatti non sta bene e non riesce a curarsi, badare ai figli e anche lavorare. Walter Onichini, dopo un lungo processo dal settembre del 2021, è in carcere. Deve scontare 4 anni, 10 mesi e 27 giorni di reclusione per aver ferito il ladro albanese entrato insieme a dei complici per rubare. Onichini davanti al giudice ieri si è detto per la prima volta pentito. Non rifarei mai quello che ho fatto, ha spiegato al giudice, che entro 10 giorni dovrà decidere se tramutare in arresti domiciliari il restante della pena da scontare. Noi crediamo che l'unico posto che spetti a Walter sia quello di essere al fianco della sua famiglia, tra le braccia e gli affetti dei suoi bambini, della moglie e della mamma, perché a nostro avviso, insomma, lo sapete bene, non avrebbe mai dovuto essere stato mandato in carcere. Walter ha reagito d'impulso di fronte a un assalto, perché ricordiamo che erano in 4 e non solo uno. Paradossalmente Walter si trova in carcere e il ladro è libero, ma evidentemente, insomma, in questo paese avviene anche questo. Nel novembre del 2021 la famiglia di Onichini, attraverso il legale Ernesto De Toni, aveva inviato al Ministero della Giustizia una lettera per chiedere la grazia per il macellaio, ma ancora non è stata data risposta. Nel frattempo il ladro albanese che Onichini aveva ferito resta latitante, nessuno sa dove sia finito. Invece ora torniamo a parlare della polemica delle intercettazioni. Il ministro Nordio ha parlato ieri alla Camera, non verranno toccate quelle relative alle indagini su mafia e terrorismo, ribadisce, ma vanno sanati gli abusi, e cita il caso Zaia Crisanti. Peccato che proprio qualche settimana fa nel mio amato Veneto siano state diffuse delle intercettazioni che riguardano il governatore del Veneto e altre persone che erano assolutamente estranee alle indagini, non erano né indagate né imputate né niente, e se noi non... Se noi non interverremo radicalmente, ripeto, sugli abusi, sugli errori di queste intercettazioni, noi cadremo veramente in una sorta di democrazia dimezzata. Le intercettazioni di Zaia su Crisanti nell'inchiesta di Padova sui tamponi rapidi e pubblicate da Report come emblema di quella che ribadisce essere la stortura del sistema. Dopo le parole in Senato, l'informativa alla Camera per il ministro e magistrato trevigiano attaccato sul fronte intercettazioni, tanto più nei giorni in cui la primola rossa della mafia, Messina Denaro, è stata catturata. E allora Nordio ribadisce. Ripeterò ancora una volta, ma credo ormai sia inutile dirlo, che non si è mai inteso toccare minimamente quelli che riguardano il terrorismo e quelle che riguardano la mafia e ovviamente quei reati che sono, come così dire, satelliti nei confronti di questi due fenomeni perniciosi. Il vulnus, dice, è un altro, e per spiegarlo concentra in pochi minuti migliaia di pagine di codice di procedura penale, parlando dei 3 tipi di intercettazione. Quelli di competenza della Procura Generale di Roma, che riguardano la sicurezza dello Stato e sono sottoposte al segreto. Quelle preventive autorizzate dai PM per dare impulso alle indagini, essenziali e fondamentali, dice Nordio, e che certo non vengono pubblicate per non ostacolare le inchieste. E poi quelle giudiziarie, chieste dal PM e autorizzate dal GIP, ed è da queste, spiega, che nasce il pasticcio. Perché transitando dal pubblico ministero al giudice delle indagini preliminari, attraverso il deposito dei difensori, attraverso il transito dalle segreterie alle cancellerie, finiscono sotto osservazione, sotto il controllo, finiscono a conoscenza di decine di persone.
E poiché tutti hanno il diritto di ascoltare tutte queste intercettazioni, gran parte delle quali riguardano fatti che non hanno niente a che vedere con i processi, in questo mare magnum di intercettazioni escono sui giornali delle notizie che diffamano, vulnerano l'onore di privati cittadini. Perché, chiude Nordio, quando si parla di giustizia si deve parlare anche di errori e spesso di vite rovinate. La segretezza delle informazioni è l'altra faccia della nostra libertà. L'Italia non è fatta di pubblici ministeri e questo Parlamento non deve essere supino e acquiescente a quelle che sono le affermazioni dei pubblici ministeri. Ed ora invece parliamo dell'annunciato e confermato a quanto pare sciopero dei benzinai il 25 e 26 gennaio e ne parliamo insieme a Flavio Convento, Confesercenti Veneto. Buongiorno. Buongiorno a voi. Dunque, sciopero, l'abbiamo sentito già ieri confermato, giusto? Sì, sciopero confermato, anche perché non abbiamo avuto le attese risposte da parte del governo. C'è stato un incontro che diciamo che ha fatto un po' un passo indietro su quello che era stato fatto precedentemente a giovedì, sulle promesse fatte, quindi siamo rimasti veramente delusi su questo atteggiamento, capiamo determinate motivazioni, però resta il fatto che confermiamo sciopero 25 e 26. Avete un'idea di quanti aderiranno allo sciopero? Io penso che la categoria infermento, qui suppongo che parteciperanno la maggior parte dei gestori che hanno la possibilità di fare lo sciopero. Sicuramente... Prego. No, dica pure. No, sicuramente ci aspettavamo da parte del governo, visto l'incontro che è stato fatto giovedì, un atteggiamento diverso. Adesso dovremo capire la conversione in legge, che quindi del decreto, che ci vorranno 60 giorni, e capire se ci saranno degli emendamenti a modificare questa situazione. Noi siamo dell'idea che, oltre a tutte le richieste che abbiamo fatto, il fatto di inserire un nuovo cartello per il prezzo medio da esporre sugli impianti può creare solo confusione all'utente finale e sicuramente non ne porta beneficio al prezzo finale dei consumatori. Vi aspettavate dunque di più di quello che vi è stato detto ieri dal vertice con il governo? Sì, purtroppo siamo un po' stanchi di parole. Ci hanno detto cose interessanti, anche la riduzione sulle sanzioni. Sono cose che devono essere messe per iscritto e anche concretizzate, perché dopo con le parole riusciamo a ottenere poco. E quindi abbiamo bisogno un po' di più di concretezza e di determinazione da parte del governo su questa posizione, perché sono delle sanzioni che vanno sempre a colpire l'anello più debole della filiera, che siamo noi. Sicuramente abbiamo bisogno che si apra un tavolo con questo governo, ma che abbiamo chiesto a tutti i governi, perché sono 10 anni che chiediamo un tavolo al governo per un ammodernamento e una ristrutturazione della rete, per lì sì incidere sul prezzo finale del carburante, perché una volta che riduciamo determinati costi, molto probabilmente questo si ripercuoterà anche sul prezzo finale. Ecco, vogliamo spiegare di che sanzioni si tratta, giusto per far capire anche ai telespettatori? Attualmente il decreto parla di sanzioni da 500 a 6.000 euro nel momento in cui non viene comunicato il prezzo al Mise, cosa che solitamente viene fatta, o anche un'errata comunicazione. Diciamo che la procedura è un po' complessa, anche se si potrebbe semplificare, perché secondo il nostro punto di vista la comunicazione al Mise viene data nel momento in cui quell'impianto cambia il prezzo. Questo è un dato reale che deve essere fatto, mentre fatta come la stanno preparando, quindi una volta alla settimana più una volta una variazione del prezzo, crea solo confusione. Quindi bisognerebbe semplificare la cosa. Noi non siamo per l'illegalità o non la comunicazione o la trasparenza, però nel momento in cui il gestore trasmette il prezzo al momento che cambia sulla testata e sul preziario fuori, è più che sufficiente ed è molto più chiaro che non inviare una serie di conferme di prezzi già applicati, che crea solo confusione e dati in più che non servono a niente. Ecco, 25 e 26 gennaio sciopero totale. Sciopero totale compreso di self, sicuramente faremo una manifestazione a Montecitorio e partiremo anche qui da Padova, dal Veneto. Lunedì abbiamo un'assemblea regionale, comunicheremo come saranno disposto lo sciopero con una serie di volantini anche per spiegare effettivamente, perché se vogliamo trasparenza spieghiamo effettivamente cos'è il costo del carburante, che va a incidere per solo su 20 euro di rifornimento, circa 11,76 euro sono tasse e accise, 7,68 euro sono per le compagnie petrolifere, produzione e materiale, 38 centesimi è il margine esatto che prende il gestore. Questa modalità è più trasparenza per far capire esattamente come viene composto il prezzo della benzina.
Anzi di farle un'altra domanda, volevo leggerle e magari lo commentiamo insieme, invece quello che dice Assoutenti, non so se ha sentito, dopo l'alleggerimento delle misure in tema di benzina e trasparenza, i benzinai non hanno più alibi, dice, e devono necessariamente revocare lo sciopero indetto per il 25 e il 26 gennaio, lo afferma Assoutenti commentando le proposte avanzate dal Ministro per le imprese Adolfo Urso. Il compromesso raggiunto dal Ministero va nella giusta direzione, ci è sembrato dettato dal buon senso, afferma il presidente Furio Truzzi. Sì, concordo con lui su una buona parte, nel senso sono promesse che ci hanno fatto anche la settimana prima, il giovedì, che dovevano essere ratificate esattamente ieri, che avevamo chiesto questo non è stato fatto, è stata fatta una dichiarazione che, ripeto, apprezziamo da parte del ministro Urso, però dobbiamo convertire queste proposte che sono state fatte nel decreto legge. Se no, con le parole, come dicevo prima, facciamo poco. Dopo parliamo di trasparenza, non c'è nessunissimo tipo di problema. Noi siamo per la trasparenza. Però se la trasparenza va su oneri in più, sulle gestioni, sulle singole gestioni, che come ripetiamo hanno un'incidenza di 3 centesimi e mezzo come margine, quella non è trasparenza. Le leggo anche l'ultimo commento. L'alleggerimento delle misure in tema di benzina, se confermate, rappresentano uno schiaffo ai consumatori. È una sconfitta del governo che cede alle pressioni delle lobby dei benzinai, invece lo afferma il Codacons, commentando le modifiche sulla comunicazione dei prezzi e sulla sanzione proposte dal Ministro. L'obbligo di comunicazione settimanale dei prezzi e non più giornaliero è una misura del tutto inutile. Dicono che vanifica i vantaggi di una maggiore trasparenza dei listini e annulla i benefici per i consumatori, spiega il presidente invece Carlo Rienzi. Guardi, se noi che prendiamo 3 centesimi e mezzo siamo una lobby, tanto piacere, mi fa molto piacere, purtroppo non è così. Il prezzo finale, come abbiamo sempre detto, è imposto da parte delle compagnie petrolifere, quindi noi andiamo a incidere pochissimo sul prezzo finale, nel senso che non abbiamo neanche margini per modificare il prezzo finale. Per quanto riguarda la trasparenza e la comunicazione di tutti i giorni di prezzi, cambia relativamente poco, nel senso, nel momento in cui non viene modificato il prezzo sul Mise, il prezzo resta quella dell'ultima comunicazione. Quindi inviare ancora prezzi e quindi creare ancora più confusione. Attualmente i gestori comunicano 120 comunicazioni all'anno di variazione di prezzo. Quindi moltiplicati per 22.500 impianti, provi a immaginare quante comunicazioni ricevono. Dopo queste comunicazioni vengono lette, vengono analizzate, non lo so. Quindi creiamo solo del lavoro in più, tra virgolette, che è un lavoro relativo che non serve a niente. La comunicazione viene data per singolo impianto nel momento in cui cambia il prezzo sull'impianto. Quando non cambia il prezzo, sul portale si vede lo stesso prezzo. Se ci sono delle anomalie è giusto che vengano sanzionate, ma non è questo il nostro caso. Senta invece gli automobilisti, insomma, che ormai sono esasperati, ma mi sembra anche molto rassegnati. Ma guardi, noi siamo consumatori anche noi, quindi non è questo il problema. E le dirò di più, come diciamo spesso, meno costa la benzina, molto probabilmente più soldi guadagna il gestore. Quindi l'interesse anche da parte di noi gestori è quello che il prezzo diminuisca. Queste operazioni che sono state fatte non sono per diminuire il prezzo, non vanno a agire sulla leva del prezzo. Più litri vendiamo, più guadagniamo. Noi non abbiamo una percentuale sul margine, noi abbiamo un margine fisso. Quindi in automatico più litri vendiamo, più guadagniamo. Molto semplice. Senta, lei mi diceva 25-26, il 25 andrete a Montecitorio a manifestare. Sì, 25 partiremo dai vari territori, ci troveremo tutti a Roma, faremo una manifestazione pacifica, ci mancherebbe altro, non siamo lì con i forconi, non siamo una categoria che ha intenzione di fare questo, non siamo una categoria che si scaglia contro un governo o l'altro, perché non è questo il nostro interesse. Noi siamo qui per difendere una categoria in grossa difficoltà. Voi calcolate che abbiamo 22.500 impianti, una grossa difficoltà a creare un conto economico per queste stazioni di servizio. Se voi girate per il paese vedete che molti impianti sono chiusi, quindi vuol dire che c'è un problema di categoria. Ricordo che questa categoria rappresenta circa 100.000 addetti e sono sempre in diminuzione, quindi creando anche un problema sociale. Questo è quello che noi vorremmo fare con questo governo. Se c'è questa apertura, ben venga. Senta, chiederete un nuovo incontro al governo o attenderete le decisioni? Io ho visto l'ultima dichiarazione di Urso che ha fatto proprio ieri, che ha aperto a dei tavoli, quindi noi auspichiamo che questo venga confermato. Siamo disposti anche a revocare lo sciopero anche il giorno prima o anche l'ora prima dell'inizio dello sciopero. Guardate che ci sia un'apertura concreta e non solo a parole di questo. Qualora invece non ci fosse una
diciamo una risposta come la chiedete voi da parte del governo? Sono i primi 2 giorni, ci saranno eventualmente altri scioperi? Sì, faremo questi scioperi per questi primi 2 giorni, come dicevamo prima ci sono circa 60 giorni perché venga attuativo questo decreto, capiremo se ci saranno degli emendamenti che andrà a modificare questo decreto e faremo delle valutazioni successivamente. Senta, rispetto invece, mi scusi, ai commenti che abbiamo letto prima che invece insomma dicevano hanno ricevuto delle risposte e quindi si aspettavano insomma molti la revoca della benzina, la revoca dello sciopero. Che cosa dice lei? Allora, abbiamo avuto solo parole, il decreto resta quello che è stato presentato e è anche controfirmato dal Presidente Mattarella. Se non ci sono degli emendamenti o non ci sono delle modifiche scritte, è difficile che noi possiamo fermarci solo visto che è stata modificata da un giorno all'altro le promesse che sono state fatte, quindi abbiamo bisogno un po' di più di concretezza. Tutto qua. Io la ringrazio. Grazie davvero. A voi. Grazie. Grazie, buon lavoro, grazie. Dunque, come avete sentito, per ora confermato lo sciopero 25 e 26, uno sciopero totale, quindi anche i self bisogna stare attenti e quindi insomma a meno che non si raggiunga un accordo e i benzinai, come avete sentito anche convento, potrebbe essere anche revocato anche il giorno prima e quindi insomma in attesa di vedere come si evolve la situazione. Torniamo a parlare invece di cronaca, andiamo a Padova perché una persona senza patente ha investito un pedone. Alla guida di una Fiat Bravo senza patente. Questo hanno riscontrato gli agenti della polizia locale di Piazzola sul Brenta intervenuti a Tremignon, a pochi chilometri da dove sabato ha perso la vita Giorgio Grassetti, il tabaccaio 77enne di Rubano. Il 24enne, alla guida del mezzo di famiglia, si stava recando al lavoro percorrendo la strada provinciale Contarina. Svoltando a destra per entrare nel parcheggio di un supermercato, non ha visto arrivare un 40enne del Burkina Faso residente a Campo San Martino, in sella alla sua bicicletta. L'uomo è stato investito dalla vettura. Sul posto subito intervenuti i soccorsi che hanno trasportato il ferito all'ospedale di Cittadella. L'uomo se la caverà con una prognosi di 10 giorni. Illeso, il 24enne, risultato privo di permesso di guida mai conseguito. Per lui una multa salata di 5.000 euro e il fermo amministrativo di 3 mesi per l'autovettura. Il 24enne è stato ammonito a fare molta attenzione perché in caso di recidiva si andrebbe a configurare un reato penale. Ed oggi l'abbiamo detto, San Sebastiano, il patrono della polizia locale, è ora di bilanci proprio e lo vedo già sullo schermo il nostro Cristian Arboit che si trova con il comandante della polizia locale di Treviso. Buongiorno Cristian. Buongiorno di nuovo Daniela, a te e tutti i telespettatori di Antenna 3, lo hai detto bene, mi trovo qui con Andrea Gallo, comandante della Polizia Locale di Treviso. Sono stati dati dei numeri molto precisi, il bilancio del 2022, ma si è guardato anche al 2023. Partirei proprio dalle prospettive, comandante, perché c'è un rafforzamento delle pattuglie soprattutto nei quartieri di Treviso, è così? Sì, dal 1° di gennaio abbiamo iniziato questo nuovo progetto. Si tratta del progetto Quartieri Sicuri, quindi le pattuglie sia del giorno, quindi mattina, pomeriggio e soprattutto della sera, con un raddoppio di pattuglie serali, andranno a pattugliare capillarmente i quartieri di Treviso, quindi proprio per aumentare non solo la percezione di sicurezza ma anche il dialogo con i cittadini, quindi raccogliendo quelle che possono essere segnalazioni che pervengono alla centrale operativa da parte dei cittadini e dei quartieri. Ecco, diceva prima il sindaco, il centro è già monitorato da tante telecamere, magari i quartieri sono più sguarniti, da qui questa attività di compensazione, possiamo chiamarla anche così? Certo, quindi il centro sappiamo che è ben monitorato dal sistema di videosorveglianza che è tra i più sofisticati e completi del Veneto e quindi abbiamo preferito dar priorità in questo momento ai quartieri. Naturalmente anche il centro sarà pattugliato, non è che lo abbandoniamo improvvisamente, però abbiamo voluto dare comunque un input importante tramite il raddoppio delle pattuglie serali e anche dai servizi sia del mattino che del pomeriggio per, ripeto, dare una risposta concreta a quella
domanda di sicurezza, di percezione di sicurezza che proviene dai quartieri, e quindi stiamo già raccogliendo i primi frutti con numerose segnalazioni che pervengono alle pattuglie. Parliamo tra l'altro degli orari più delicati per quanto concerne i reati contro il patrimonio, i furti in abitazione. Sì, sappiamo che l'orario più delicato, soprattutto in questa stagione, da ottobre in poi, sappiamo che dalle 16 fino alle 20-21 sono gli orari più delicati dove si registrano un maggior numero di furti. Quindi la polizia locale, come d'altra parte tutte le forze di polizia, è in prima linea, coordinata naturalmente dalla prefettura, per cui ci impegniamo per garantire la sicurezza ai cittadini, anche e soprattutto per cercare di limitare questa piaga sociale dei furti. 41.200 gli interventi della polizia locale nel corso del 2022 e voi siete mobilitati soprattutto per la sicurezza stradale. Più volte ne abbiamo parlato, il 2022 è stato un anno durissimo, drammatico, e l'inizio del 2023 non è stato migliore per certi versi. Ecco, da questo punto di vista quali sono le infrazioni più comuni, gli atteggiamenti meno sicuri alla guida? Sappiamo che purtroppo la distrazione è il comportamento più pericoloso e più frequente, quello che causa per l'appunto gli incidenti. Non dimentichiamo purtroppo una piaga che sta tornando purtroppo, ripeto, in auge, è l'uso di sostanze stupefacenti, soprattutto alcol alla guida. Ogni pattuglia serale, di fronte ai controlli stradali, c'è sempre qualcuno che incappa nell'etilometro con tassi alcolici molto importanti, anche oltre l'1,5, che significa praticamente mettersi alla guida in stato di ubriachezza, neanche di ebbrezza, di ubriachezza, e questo è un dato molto preoccupante. È ritornato anche massicciamente il fenomeno del mancato utilizzo della cintura di sicurezza. Sì, sono quei comportamenti che purtroppo negli ultimi controlli si sono rilevati e che invece devono tornare ad essere virtuosi, quindi l'uso del cellulare deve essere sicuramente combattuto, l'utilizzo delle cinture di sicurezza bisogna che torni ad essere anche quello utilizzato normalmente. Purtroppo invece sono comportamenti che vengono reputati dai conducenti poco gravi e invece creano incidenti a volte con feriti molto molto gravi, se non addirittura mortali. Senta comandante, oggi giornata di San Sebastiano, le chiedo com'è cambiata nel tempo la figura dell'agente di polizia locale. Una volta si chiamava vigile urbano, adesso agente di polizia locale. Com'è cambiata? È cambiata radicalmente, nel senso che la figura dell'agente di polizia locale, la polizia locale è un po' allo specchio della società, quindi l'agente di polizia locale moderno deve seguire quelli che sono i mutamenti della società, quindi parlare del vigile di 20 anni fa significa parlare di un vigile che non esiste più, quindi è un lavoro molto stimolante, però che deve captare quelli che sono i cambiamenti della società stessa, dalle baby gang a questi nuovi fenomeni sull'incidentalità stradale, per cui ripeto è una professione che cambia di giorno in giorno. L'agente di polizia locale di 5 anni fa è completamente diverso rispetto a quello di oggi. Siete diventati un po' tutti più psicologi, forse la pandemia ha accelerato questa evoluzione. Sì, la pandemia è stato un grosso problema a 360 gradi, però insomma siamo riusciti a garantire comunque il servizio, anche rischiando a volte l'incolumità delle persone, perché naturalmente la gente che lavorava fuori all'esterno, con la pandemia che metteva molti morti, significava anche mettere in pericolo gli agenti stessi, però abbiamo adottato tutte le tutele per gli agenti. Indispensabile il legame di fiducia con i cittadini, forse è la parola cardine in tutto questo, ed è un episodio di fiducia quello che lei ha raccontato poco fa. Alcuni giovani vi hanno aiutato a trovare e sequestrare della droga. Sì, questo è un episodio di circa 3 mesi fa, quando gli agenti che fanno servizio quotidianamente ai giardinetti di Sant'Andrea, zona Fiumicelli, sono stati avvicinati da alcuni giovani che hanno riferito che vicino alla stazione degli autobus c'era una macchina che nascondeva sotto la macchina un po' di droga. Attraverso l'unità cinofila abbiamo verificato che questa segnalazione era effettivamente veritiera, e per cui grazie a questi giovani, che spesso vengono additati come maleducati, come persone inaffidabili eccetera, invece siamo riusciti a trovare questa droga, quindi grazie proprio a questo dialogo tra ragazzi e quindi tra cittadini e polizia locale. Senta comandante, ultimissima battuta, a questi giovani lei consiglierebbe la strada dell'agente di polizia locale? Decisamente sì, perché come dicevo prima è una professione stimolante, una professione che dà molte soddisfazioni e soprattutto è una professione che si basa sul rispetto, quindi i ragazzi che vogliono il rispetto, che ci tengono al rispetto, possono trovare nella polizia locale sicuramente una professione che può dar sfogo a queste loro volontà, insomma. Comandante, grazie, buon San Sebastiano. Arrivederci, grazie. E Daniela, da Treviso, da Casugana, è tutto. Con Simone Merlo ti restituisco la linea.
Grazie davvero Cristian, grazie anche a Simone Merlo, grazie e buon lavoro. Noi andiamo avanti, una notizia di cronaca che arriva da Prata di Pordenone, abbiamo parlato di infortuni sul lavoro, abbiamo parlato di incidenti, c'è stato un incendio a un deposito di solventi con 3 operai che sono finiti in ospedale. È successo circa le 10 di oggi, la sala operativa del Comando dei Vigili del Fuoco di Pordenone ha ricevuto una chiamata che segnalava un incendio all'interno di un'attività di deposito e commercializzazione di solventi a Prata. Immediatamente sono state inviate sul posto 3 squadre, una dalla sede centrale, una dal distaccamento di San Vito e una dal distaccamento di Motta di Livenza nel Trevigiano, supportate da un'autoscala, 3 autobotti, un autocarro per il trasporto del liquido schiumogeno e il funzionario di guardia del comando di Pordenone. E il personale dello stabilimento all'esterno è stato fatto evacuare, mentre la squadra antincendi aziendale aveva già contenuto l'incendio che aveva coinvolto un macchinario. Le squadre dei Vigili del Fuoco intervenute hanno spento l'incendio, iniziato le operazioni di bonifica e messa in sicurezza dello scenario. 3 addetti antincendio della squadra aziendale sono stati trasportati dal personale sanitario del SUAM 118 intervenuto sul posto al pronto soccorso dell'ospedale di Pordenone per accertamenti, in quanto durante le fasi di spegnimento hanno inalato i fumi della combustione. Al momento le squadre dei Vigili del Fuoco stanno ancora operando per mettere in sicurezza l'impianto ed accertare le cause. Poi ovviamente nel corso invece dei nostri telegiornali di questa sera, a partire da Treviso, vi daremo ulteriori notizie, ulteriori informazioni riguardo all'ennesimo incidente infortunio sul lavoro. È successo a Roncade con un operaio che è caduto dal tetto e si trova davvero in prognosi riservata in gravissime condizioni all'ospedale di Treviso. Ed ora invece ci spostiamo a Padova, a Stadio Euganeo. Per l'autorità nazionale anticorruzione il comune può procedere ad un nuovo appalto dei lavori di ristrutturazione. Per i lavori allo Stadio Euganeo il Comune di Padova può risolvere il contratto con l'impresa aggiudicataria Estil e finirli con un'altra. L'ANAC, l'autorità nazionale anticorruzione, ha di fatto dato il suo via libera alla riqualificazione dello stadio. Non sarà quindi necessario commissariare l'appalto del Comune. Dalla nota ufficiale inviata alla Prefettura e a Palazzo Moroni si può ritenere imminente il dissequestro del cantiere. L'ordinanza del GIP del Tribunale di Padova, ha scritto l'ANAC, evidenzia l'inadeguatezza dell'impresa Estil SRL a realizzare l'opera a regola d'arte nel rispetto degli obblighi assunti con la sottoscrizione del contratto di appalto. La perizia del consulente nominato dal PM rimarca l'impossibilità tecnica di realizzare le opere previste dal contratto secondo i tempi indicati dalla stessa impresa e per i quali sarebbero serviti dai 50 ai 60 operai, mentre la società dispone di un organico di soli 37 dipendenti, per giunta dislocati in circa 13 appalti in corso di esecuzione. La Estil avrebbe in parte colmato le carenze di organico impiegato a Padova con operai provenienti da ditte terze o con subaffidamenti, prosegue l'autorità anticorruzione, per i quali sarebbero state riscontrate violazioni della normativa del lavoro e dei subappalti. In questo contesto, conclude l'ANAC, non ci sono le condizioni per affidare in via straordinaria e temporanea i lavori all'impresa Estil. Vedremo in quanto tempo il Comune potrà assegnare l'appalto a una nuova impresa. Intanto l'avvocato padovano Fabio Pinelli è stato nominato componente laico del Consiglio Superiore della Magistratura. Pinelli, sulla vicenda stadio, assisteva il sindaco Giordani, che ora dovrà trovarsi un altro legale. Il sindaco di Padova ha voluto far sentire la sua vicinanza al calcio Padova, incontrando sul campo d'allenamento giocatori e dirigenza. Sono venuto qua perché la situazione del Padova è delicata. Siccome il Padova ci tengo come sindaco, come tifoso, è un patrimonio della città, ho portato la mia solidarietà personale e quell'amministrazione alla squadra. È un momento difficile, per cui invito tutti i tifosi a stare vicino alla squadra. È un patrimonio di Padova. Da primo cittadino a primo tifoso, visita del sindaco di Padova Sergio Giordani al Calcio Padova, al centro sportivo Geremia della Guizza, dove si allena per incontrare la squadra e la dirigenza. È il momento di sostenere la squadra, dice Giordani. L'aria, dopo il pareggio con la Juventus Next Generation e la rissa tra il DS Mirabelli e il tifoso sugli spalti, resta pesante. I tifosi veri però si vedono nel momento della difficoltà.
Il tifoso vero si vede quando sta vicino alla squadra in questi momenti. Invito tutti a stare tranquilli, fare il tipo per palla, poi a fine anno la società fa le sue considerazioni, però è un patrimonio di palla, per cui siamo tutti tranquilli e aiutiamo la squadra in questo momento difficile. Punto. Dopo l'allenamento, un tè caldo per scaldarsi, viste le temperature. C'è piena fiducia nel progetto Orguglian. Gli investimenti si sono visti in questi anni, dice il primo cittadino, e questo momento difficile sarà superato. Ho fiducia sempre nella società, punto di partenza, perché quando uno fa questi investimenti vuol dire merita anche rispetto. Ed ora una notizia che arriva da Venezia, perché domani è prevista l'alta marea e sabato appunto domani il Moses in azione. Le previsioni del Comune di Venezia annunciano una marea di 115 cm con picco attorno alle 10. Mattinata dunque è programmato il sollevamento delle barriere del Mose per evitare l'allagamento della città. Anche successivamente, secondo il bollettino del centro maree, persisteranno condizioni meteo favorevoli all'acqua alta fino a martedì 24 gennaio. In questi giorni in laguna, come nel resto del Veneto, si assiste ad un generale calo delle temperature minime che a Venezia raggiungono i 3 gradi. Dopo le piogge di giovedì, nella giornata di venerdì il cielo si è rischiarato, lo avete visto, con alternato un po' con le nuvole, ma il tempo parzialmente sereno, a tratti coperto, dovrebbe perdurare anche nel fine settimana, comunque senza precipitazioni. E domani, però lo avete sentito, prevista l'alta marea. Ed ora invece parliamo di temi economici, perché le imprese auspicano un 2023 in robusta ripresa. Leopoldo Destro, alla sua prima uscita ufficiale come presidente di Confindustria Veneto AS, spiega su quali basi. Il 2023 sarà caratterizzato da un primo semestre con alcune difficoltà. Nel secondo semestre l'economia italiana dovrebbe riprendere in maniera robusta. Parole del presidente di Confindustria Carlo Bonomi, il quale però teme una frenata degli investimenti. Spetta al governo stimolarli, ha suggerito. Un auspicio di ripresa che ci si può attendere anche per l'economia veneta? Auspico che in realtà la ripresa possa essere più veloce di quella del secondo semestre di quest'anno. Spero che possa essere già alla fine di questo primo trimestre, perché indubbiamente ancora ci sono molte difficoltà, ma alcune di queste vanno chiaramente scemando. Vedisi il costo delle materie prime che sta scendendo, l'energia e il gas che sta ritoccando da valori massimi. È un mercato che probabilmente a macchia di leopardo in alcune zone potrà vivere degli aspetti di recessione, ma molti mercati stanno ancora tirando bene per le nostre aziende. Ed ora ci fermiamo qualche istante, vediamo insieme le previsioni del tempo, poi qualche istante di pubblicità e torniamo in studio. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Il ciclone si sposta al centro-sud. Sul nostro territorio il tempo migliora. Vediamo il dettaglio di venerdì 20 gennaio. Sul Veneto sarà più asciutto, con cielo in prevalenza nuvoloso di mattina, ma a seguire avremo ampie fasi di schiarite, specie in montagna, ma non escluse anche sui restanti settori della nostra regione. Sulle Dolomiti permane un marcato pericolo di valanghe, grado 3 della scala di riferimento. Temperature minime in calo tra -2 e 1 grado, massime invece tra 3 e 6 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui avremo molte nubi alternate a parentesi più soleggiate. Bora da moderata a sostenuta sulla costa. Temperature minime tra lo 0 e i 3 gradi, massime sui 5-6 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità, sarà soleggiato infatti, salvo nubi basse nelle ore più fredde della giornata. Temperature minime sotto 0, massime sui 4 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci al prossimo aggiornamento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.
Rieccoci nuovamente in studio ed ora insomma vi presento subito l'ospite che ci ha raggiunto qua, che è Francesca Zaccariotto, assessore ai lavori pubblici per Fratelli d'Italia del Comune di Venezia. Buongiorno. Buongiorno a lei e ai nostri teleascoltatori. Poi dovremo avere fra poco anche 3 sindaci collegati con noi, il sindaco, poi speriamo insomma, che si colleghino presto, il sindaco di Vittorio Veneto, di Torri di Quartesolo e il sindaco di Maestrino, un po' di tutto, da parte di tutto il Veneto, giusto per capire com'è la situazione nei comuni. Intanto la notizia, visto che ho l'assessore di Venezia, una buona notizia, che è stato catturato uno dei malviventi che aveva messo a segno almeno 3 o 4 spaccate, che sappiamo insomma è stato una delle problematiche di cui più si sta discutendo nella zona di Venezia. E fra l'altro avevamo anche sentito un negoziante poco fa che ci diceva insomma l'esasperazione un po' dei commercianti che si trovano in una situazione di difficoltà, lo sappiamo ormai tutti, con i rincari, con la gente che ovviamente fa fatica comunque ad acquistare, e in più con questa serie davvero lunga di spaccate che crea poi problemi, danni materiali al negozio, ma anche danni poi veri con insomma, questi malviventi che si portavano via la merce. Uno di questi finalmente è stato catturato dalla polizia locale. Beh, il tema della sicurezza sappiamo occupare sempre le prime pagine dei giornali, purtroppo, e coinvolge non solo il territorio della città di Venezia, ma un po' tutta Italia, lo sappiamo bene. E diciamo che in questo periodo abbiamo avuto dei colpi continui, quotidiani, che hanno veramente messo a dura prova sicuramente i diretti interessati, ma anche tutta la città e le varie città che hanno subito insomma questi stessi colpi. Devo dire che il fatto di aver catturato uno di queste persone ci fa sperare, e quindi diventa un messaggio positivo e propositivo per la nostra gente, che ha bisogno oggi più che mai di sentire che lo Stato, come le forze dell'ordine, come tutte le istituzioni, sono non solo vicine nel dichiarare che lo siamo, ma presenti con azioni concrete. Su questo c'è una forte sinergia da parte sia del Comune, in primis con il nostro sindaco Brugnaro, con il Questore, con la Prefettura, e quindi stiamo vedendo in questi giorni, dopo quello che abbiamo visto insomma in tema di mafia, con la cattura di Messina, che lo Stato c'è. E oggi questo è il vero messaggio che dobbiamo trasmettere. Per quanto riguarda i nostri commercianti, credo che questo sia un settore che oggi già è particolarmente sofferente, e quindi trovarsi anche ad avere problema su problema è un qualcosa che li sta mettendo alla prova. Per questo ieri infatti il sindaco nostro ha fatto una conferenza stampa dove ha cercato di esprimere non la solidarietà ma la presenza con azioni concrete, quindi ha fatto anche questa proposta di riconoscere un certo indennizzo, no, alle attività commerciali che hanno subito questo tipo di danni, e come Fratelli d'Italia noi speriamo che questa decisione insomma possa allargarsi a tutti i soggetti, perché parliamo di attività commerciali ma potremmo farlo anche con il singolo cittadino che subisce un furto e magari non ha l'associazione o non ha i media che danno quella risonanza che è giusto che dovrebbe avere, e quindi io mi auguro che questa forma di riconoscimento ci possa essere lo sforzo da parte dell'amministrazione di estenderla a tutte quelle persone che oggi, oltre ad avere tutta una serie di costi che insomma vengono affrontati dal gas all'energia, a tutto il resto, insomma, non debba accollarsi anche questi per sistemare il vetro di un negozio, ma come pure, voglio dire, no, il portone di casa o il furto stesso che uno può aver subito nel suo privato. Ho visto prima sullo schermo ci avevano raggiunto, si sono collegati 2 sindaci. Intanto buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, manca, non so Alessandro se riusciamo a contattarlo.
Perfetto. Allora io vorrei parlare con voi della questione delle cartelle esattoriali, iniziare da questo argomento che è uno degli argomenti che sta facendo un po' discutere. La maggior parte, io parlo dei comuni trevigiani, poi sentiremo anche i vostri comuni, dice no alla rottamazione delle cartelle esattoriali fino a 1.000 euro, possibilità introdotta in finanziaria dal governo, è iniqua, dicono non vogliamo creare disparità, hanno detto questo i sindaci. Sentiamo il servizio e poi lo commentiamo insieme. Dei 44.759.000 euro di multe relative al quadriennio 2011-2015, ben 12 milioni e mezzo sono interessi. Il Comune di Padova propone agli automobilisti morosi, anche da più di 10 anni, per multe inferiori ai 1.000 euro, lo sconto totale degli interessi maturati e la rateazione in massimo 18 rate della quota capitale. Niente rottamazione quindi, come proposto dal governo. Quei crediti a Palazzo Moroni servono e poi un condono generale non sarebbe un buon esempio, dice l'assessore Antonio Bressa. Per l'automobilista moroso che accetterà la procedura, meglio farsi assistere da un professionista, visto che si sta parlando di cartelle esattoriali a ruolo e in mora da tempo. E quindi con il versamento della quota capitale, senza la parte di interessi e di sanzioni o di interessi per quanto riguarda le multe, quindi le violazioni del codice della strada, si può estinguere la propria posizione, beneficiando quindi dell'azzeramento di interessi e sanzioni con un atto volontario di impegno da parte del contribuente. Sindaco di Torri di Quartesoro, Diego Marchioro, intanto insomma buongiorno. Che cosa pensa? Un po' tutti i sindaci sono sulla stessa linea? Anche per Torri di Quartesolo è la stessa cosa, cioè noi vantiamo dei crediti che devono essere pagati e quindi non intendiamo fare la rottamazione. Non abbiamo mai preteso di avere gli interessi o la mora, ci interessa la parte dovuta, la multa e il capitale dovuto. E quindi confermiamo questa cosa, non aderiamo alla rottamazione, anche perché giustamente lo Stato dice ci sono delle cartelle che sono vecchie eccetera, dà la possibilità ai comuni di scegliere, noi scegliamo di mantenere un'equità fiscale e quindi chiedere il dovuto a chi non ha ancora pagato. Marco Agostini, sindaco di Mestrino, anche lei è d'accordo? In parte, perché pur condividendo il concetto principale sollevato dai colleghi, che condivido totalmente, poi puntualmente si deve poi andare a analizzare la situazione nel territorio. Allora, per quanto riguarda le multe, quindi dovute al traffico, quelle sicuramente sì, noi non aderiamo, perché si tratta di persone comunque che hanno infranto le regole e hanno capacità di spesa e anche di poter supportare la spesa in questo momento. Mentre un'analisi va fatta sulle cartelle esattoriali pregresse, quelle antiche, che per noi corrispondono o ad aziende non più esistenti o addirittura a persone decedute. Quindi diventa comunque una mancanza che il Comune non riuscirà mai a recuperare. Oltre che mi rendo conto che il valore va calibrato anche alla grandezza della città o del comune. Comuni molto piccoli non hanno grosse cifre da recuperare. Mi rendo conto che una città come Padova abbia somme importanti. Ecco, Francesca Zaccarotto, però non è che questo, insomma, un comune sì, uno no, non può rendere iniqua poi questa... Ma io credo che il problema di fondo stia che comunque queste figurano come mancate entrate da parte dei singoli comuni. Quindi quando era stata pensata questa norma fu anche ipotizzato di riconoscere una somma ai comuni che facevano a meno di riscuotere le somme che gli erano dovute, no? Ecco, è chiaro che se oggi ci fosse stata
una spesa sulla finanziaria che andava ad integrare quella mancata entrata dei comuni con un contributo da parte dello Stato, sicuramente i comuni avrebbero aderito. Quindi questo è il primo vero tema, quindi uno calcola di averle queste entrate, in maniera particolare anche i comuni più piccoli. L'altra è anche una questione legata a chi già le ha pagate, no? Perché comunque gli anni di riferimento vanno fino al 2022, sono molti, e quindi non è che nessuno li ha pagati, altri li hanno pagati, e quindi qualcuno potrebbe dire: ma fatemi capire perché io li ho pagati e invece questi no? Ecco, credo che oggi la posizione più diffusa sia quella di rinunciare, che poi comunque non erano soldi che venivano dalle casse del comune, a quella parte legata appunto agli interessi, e che tutti siano più o meno d'accordo che il singolo soggetto concordi con l'Agenzia delle Entrate quella che è l'eventuale rateizzazione che può decidere di fare per poter sostenere la somma da pagare, che comunque si parla di crediti dei comuni al di sotto dei 1.000 euro. Ecco, quindi... Ecco, per i cittadini questo è un po' come viene visto secondo lei? Ma insomma, da cittadina è chiaro che se posso fare a meno c'era un po' una speranza di poter... È chiaro, ecco, però ripeto, immaginiamo anche che ci sono altri cittadini che quando si sono visti recapitare quella sanzione magari subito hanno provveduto a pagarla, ecco, quindi non avranno gli interessi ma hanno pagato la somma dovuta, e quindi questo non è un grande esempio che noi diamo. Ecco, io vorrei farvi sentire invece quello che hanno detto i sindaci del Trevigiano riguardo a questo provvedimento, dicendo è iniqua e non vogliamo creare disparità. La sentiamo, poi la commentiamo insieme. Abbiamo sentito quelli di Padova e sentiamo quelli di Treviso. Andremo in consiglio comunale con la delibera specifica di non accoglimento, di non aderire a quella proposta di rottamazione delle cartelle esattoriali. Penso sempre che ci debba essere un rispetto, ci sono delle regole che bisogna rispettare, quindi favorire questo tipo di approccio vuol dire premiare i furbi. Non siamo qui per premiare i furbi. Non è un caso isolato quello di San Biagio di Callalta, anzi sono la stragrande maggioranza i comuni della Marca che, fatti i conti, non aderiranno alla rottamazione delle cartelle esattoriali fino a 1.000 euro, possibilità introdotta dalla prima finanziaria del governo Meloni. La norma è chiara e dà la possibilità ai singoli municipi di scegliere entro il 31 gennaio con delibera dei rispettivi consigli comunali. Del resto, il mini condono, così in tanti lo hanno ribattezzato, riguarda mancati versamenti IMU o multe non pagate, quindi entrate locali. Ebbene, nella Marca i sindaci, al di là dei colori politici, sembrano non avere dubbi, così lo stesso primo cittadino di Treviso e presidente ANCI regionale. Tu deleghi la scelta ai comuni e in questo caso i comuni, la stragrande maggioranza, penso quasi la totalità dei comuni veneti, hanno deciso di non aderire alla rottamazione proprio per una questione di uniformità di trattamento. Però io apprezzo la volontà e l'iniziativa del governo che in questo caso ha delegato i comuni, poi i comuni liberamente hanno fatto delle scelte in base alle possibilità di bilancio e anche a un'opportunità politica. Politica a parte, la rottamazione riguarderebbe le cartelle esattoriali maturate tra il 2000 e il 2015, non solo. Il capitale rimane e vengono annullate le sanzioni di interessi. Per quanto riguarda invece le violazioni del codice della strada, dove la sanzione è sostanzialmente il capitale, lì vengono annullati solo gli interessi. Insomma, la tregua fiscale non convince i sindaci, che restano alle prese con bilanci da chiudere. Fare a meno di una voce in entrata, quindi dei crediti esigibili, potrebbe essere un problema. A Treviso si parla di qualche centinaio di migliaia di euro, 120.000 quelli quantificati a San Biagio. Io penso che siano risorse del territorio, che vanno assegnate al territorio, e rinunciare a queste risorse innescherebbe mettere in discussione dei principi anche di legalità. Però ricordo che i cittadini comunque potranno singolarmente accedere attraverso l'Agenzia delle Entrate alla rottamazione. L'ho visto sullo schermo che ci ha raggiunto il sindaco di Vittorio Veneto, Antonio Miato, buongiorno. Buongiorno a voi. Ecco sindaco, lo chiedo anche a lei, insomma, che cosa pensa di fare nel suo comune per quanto riguarda la rottamazione? Beh, prima di decidere noi abbiamo cercato di analizzare quella che era la nostra situazione
e alla fine dei conti, contrariamente a quello che dite che è la maggioranza dei comuni, noi aderiremo per il semplice motivo che appunto alla fine dell'analisi abbiamo visto che per noi sono circa 7.000 euro in ballo. Quindi praticamente, considerando che parte di questi debitori nei confronti del comune sono anche entità fallite già scomparse, praticamente stiamo parlando quasi dello zero, quindi sarebbe più costoso e impegnativo il fare il contrario, quindi noi aderiamo per logica di una più facile amministrazione. Ecco. Qualcuno, Francesca Zaccarotti diceva è anche un po' una questione di principio, perché chi aveva pagato prima ormai ha pagato e chi invece adesso si trova con la possibilità magari di non pagare, invece potrebbe non pagare. Secondo voi è anche una questione di principio, Diego Marchioro? Sì, volevo aggiungere questo: noi ci troviamo in questo momento costretti anche a spegnere le luci di sera, di notte, per salvaguardare il bilancio. Quindi ancora di più riteniamo che condonare cifre dovute non sia giusto, sia necessario riscuoterle. Diciamo che i comuni comunque possono autonomamente decidere di rottamare o comunque di fare delle azioni di rateizzazione, di eliminazione degli interessi, eccetera. Quindi diciamo che ci riserviamo appunto di valutare caso per caso queste situazioni. Sì, condivido dal punto di vista morale, completamente d'accordo, nel senso che questa non deve essere una norma, un escamotage per dare l'opportunità a chi non è corretto di poter dire va bene, e anche questa volta l'ho scampata. Il problema è appunto scendere nel caso specifico, che per molti comuni, io credo, se un'attenta analisi, a parte che c'è stato veramente poco tempo per poter analizzare nel dettaglio il tutto, e questo specialmente per le grandi città, ma per l'esempio mio personale è che nella mia istituzione di 12.000 abitanti abbiamo una mancata entrata circa di 5.000 euro, e avendo avuto la possibilità di analizzarla punto per punto, molto sono associate ad aziende non esistenti più o persone decedute, quindi comunque nel mio caso specifico rimarrebbe una mancata entrata. Oltre a dire che... Come diceva insomma il sindaco di Vittorio Veneto più o meno. Sì, certo. Quindi, però mi rendo conto che se io fossi il sindaco di Padova agirei nella tutela dell'ente, specialmente con cifre importanti come quelle che ha Padova o altre città, insomma, finché si tratta, ecco, però non deve passare il messaggio, non siamo qui per condonare o rottamare a pioggia, e specialmente non siamo qui ad appoggiare atteggiamenti non consoni e corretti contro gli enti. Se uno manca le regole deve rispettarle e quindi di conseguenza pagare le sanzioni. Un altro degli argomenti insomma che vorrei trattare prima che poi mi passi il tempo e non ci riesco è il PNRR. Ne abbiamo parlato davvero spesso in queste edizioni, con il rischio mafia e con quello che potrebbe essere insomma immobilizzare una situazione che diventerebbe complicatissima per i comuni. Francesca? Sì, io penso che è un'opportunità che non possiamo permetterci non di perdere, ma nemmeno di compromettere, nel senso che anche il non rispetto dei tempi previsti e dell'iter farebbe venir meno all'utilizzo dei fondi di cui il PNRR. Ci sono delle opportunità, il rischio ecco, c'è. Allora, dall'altra parte penso anche che noi siamo avvolti in istituzioni piene di burocrazia, di procedimenti amministrativi che creano anche lungaggini di tempi, perché perdiamo delle opportunità di contributi molte volte anche europei proprio perché non riusciamo a star dentro agli iter amministrativi che sono imposti dalle normative attuali.
Quindi io mi auguro che non si unisca norma a norma e che crei ancora di più un iter complicato all'ottenimento di questi fondi che sono particolarmente attesi per poter realizzare progetti importantissimi per la nostra realtà. Penso che quello che potrà servirci, visto che siamo in attesa del nuovo codice degli appalti, sia proprio di vedere questo codice degli appalti dove è proprio il settore che più può essere interessato al rischio legato alla mafia. Ecco, perché noi sappiamo oggi che la mafia, che è particolarmente cambiata rispetto ai vecchi tempi, che era molto più indirizzata alle persone, oggi proprio è dentro nelle istituzioni, è dentro in un mondo economico, un mondo dell'impresa e che è molto più difficile, no, da combattere proprio per le procedure, l'iter che noi abbiamo in corso. Le imprese sono un mondo veramente complicato e dove dobbiamo stare particolarmente attenti. Ecco, per questo mi auguro che nel nuovo codice degli appalti ci sia da una parte un snellimento legato alla trasparenza, ma anche una tutela rispetto no, a questi procedimenti, perché la responsabilità che oggi i politici, o meglio gli amministratori hanno, e i tecnici che operano all'interno delle pubbliche amministrazioni hanno, è una responsabilità unica e che a volte rischia anche di bloccare determinati procedimenti per paure. E questo non deve accadere, insomma, perché altrimenti poi il risultato finale è non raggiungere quel determinato obiettivo, che tradotto significa un'opera, un'infrastruttura e quindi un'opportunità per tutto il territorio. Quindi... Agostini. Sì, condivido quanto appena esposto. La preoccupazione è massima, ma abbiamo, Sindaco, aspetti che abbiamo un problema di collegamento. Eccolo qua, forse è tornato. Sì, eccoci. Dicevo che oltre il pericolo mafia c'è il pericolo proprio della inefficienza della stessa struttura comunale amministrativa, che non è legata né alla volontà dell'amministrazione né tantomeno quella tecnica. Man mano che scendiamo di popolazione abbiamo a che fare con strutture sempre più deficitarie di personale e anche meno competente dal punto di vista tecnico. Quindi parlare di milioni di euro che arrivano fortunatamente a seguito di una richiesta PNRR potrebbe creare, una volta vinto il fondo, la difficoltà proprio di spenderlo e quindi incappare anche nella necessità nell'affidamento a imprese o organizzazioni di gestione progettuale che possono anche celare pericoli amministrativi o anche altro. Quindi in realtà il PNRR è una grande opportunità, ma non sono state attivate a livello provinciale e regionale quelle piattaforme di supporto ai piccoli, medi comuni, cosa che invece nelle città non accade, perché mi rendo conto che Venezia, Padova e Vicenza, per dire, ad esempio, hanno delle strutture molto complesse che possono supportare tutto efficientemente un processo. Sindaco Miatto. Io confermo quanto ho sentito fino adesso, anzi vorrei anche rincarare la dose, nel senso che il tutto sembra essere una tempesta perfetta. Noi abbiamo avuto moltissimi pensionamenti anticipati, 19 che conosco un po' la situazione, poi adesso sono sindaco e quindi ho potuto vedere l'andamento generale della situazione. Ho visto moltissimo del personale, quello più formato, quello con più esperienza, andare in pensione. Abbiamo vissuto anni di Covid, abbiamo visto quindi che gli uffici non riuscivano a gestire la massa di opere pubbliche molto numerose che erano state implementate nel programma di opere pubbliche. A questo si aggiunge poi il PNRR, ben venga il PNRR, certo che la sola gestione del PNRR
a noi che abbiamo ricevuto anche un discreto numero di finanziamenti, rende gli uffici oberati di impegni nuovi, con metodiche nuove, con disposizioni nuove, che vengono imparate cammin facendo e li occupano fino al punto da rallentare anche ciò che era già rallentato prima. Il mio comune chiamiamolo medio comune, ma è un comune di 27.000 abitanti, il personale non è che sia numerosissimo e quindi siamo in netta difficoltà. Siamo in netta difficoltà e abbiamo paura di perdere questi finanziamenti, di non riuscire a completare tutto l'iter necessario per far partire le opere e siamo molto preoccupati, ecco. E un po' amareggiati perché sembra un periodo storico al quale seguiranno poi le vacche magre e non poterlo sfruttare a fondo è un po' pericoloso, ecco, per i nostri comuni. Sindaco Marchioro, è un problema che riguarda soprattutto i comuni quelli più piccoli effettivamente. Il Guartesolo è un comune di circa 12.000 abitanti. Noi stiamo gestendo da qualche anno opere che riusciamo a fare solo perché abbiamo avuto contributi dall'Europa o contributi dalla Regione o dallo Stato. È vero che c'è la difficoltà a seguire. Noi ci siamo dotati di una consulenza, di una società che ci fa consulenza per quanto riguarda il PNRR. Io penso che un ruolo importante lo dovrebbero svolgere le province e in molti casi questo non succede. Le province devono essere la casa dei comuni e l'ente di coordinamento. Secondo me sono sottostrutturate anche le province per poter reggere questo tipo di carico. Comunque in ogni caso è chiaro che ogni comune in questo momento sta cercando di organizzarsi anche facendo assunzioni, però da tempo sembra che i comuni siano delle voci di spesa invece che una parte dello Stato che è direttamente a contatto con i cittadini e che può dare le risposte migliori. Ecco, quindi io credo che ci sarà da riflettere, spero che il governo in carica rifletta sul ruolo dei comuni e sulla necessità che i bilanci dei comuni siano un po' più pingui rispetto a quello che in questo momento non sia. Chiaro che noi abbiamo un buon carico, diciamo, di contributi per quanto riguarda le opere, quindi la parte investimenti. Così non è per la parte corrente. Io accennavo prima al fatto che molti comuni si sono visti costretti, per salvaguardare il bilancio del 2023, a spegnere i lampioni, per esempio, con tutte le proteste che seguono da parte della gente perché si trova di notte con il buio. Ecco, c'è una riflessione importante da fare su quella che è la parte corrente, quindi anche la possibilità di avere collaboratori assunti e quindi gestiti con il bilancio, con la parte corrente. Francesca Zaccariotto. Hanno ragione. Che ovviamente è in un comune più grosso, quindi diciamo con meno problematiche da questo punto di vista, come quella insomma di non avere il personale per poter gestire i fondi PNRR, che sono comunque complicati, non è una procedura così. Nel senso che il PNRR, oltre ad avere un iter che insomma non è assolutamente semplice, detta anche con esattezza dei tempi, quindi poi insomma ogni progetto, però alla fine consideriamo che un po' tutte le opere che verranno fatte col PNR insomma dovranno essere fatte collaudate per più o meno il 2026, no? Tradotto significa che io oggi devo avere già una progettazione, in alcuni casi anche già pubblicato i bandi, penso insomma all'intervento che noi abbiamo in cantiere per il Bosco dello Sport, no? su Venezia, insomma dovevamo già pubblicare il bando entro il 31/12 del 2022, dobbiamo aggiudicarlo entro il luglio del 2023, il 30% dei lavori deve essere già fatto entro settembre del 2024 per poi essere già collaudato
collaudato nel 2026. Sembrano numeri, ma se pensiamo cosa ci sta dietro, no, in queste opere è veramente un lavoro enorme. Quindi, ripeto, non c'è solo il problema del personale, ci deve essere anche un personale particolarmente formato su poi determinate gare, no? Perché poi il tutto deve anche tradursi proprio in quella che è il bando e quello che è l'aggiudicazione. Ecco, e quindi personale che insomma sa gestire appalti di un determinato livello, e purtroppo già opere così complesse difficilmente vengono in questi anni fatte da comuni di piccole e medie dimensioni. Immaginiamoci in partite insomma di questo livello quale complicazione. Ma questo è un tema che oggi noi lo percepiamo nel PNRR, ma che ci trasciniamo ormai da diversi anni, quando comunque il personale del comune non abbiamo potuto sostituirlo, quando figure specifiche, tecniche soprattutto, non sono più state assunte all'interno del comune, e quindi si è cercato di fare un decentramento verso i comuni più grossi su temi che possono andare da quello dell'assistenza legale a quello degli appalti, a quello dell'urbanistica. Ecco, sono temi che richiedono sempre più figure di un certo livello, quindi capisco le preoccupazioni dei sindaci di comuni di queste dimensioni. Oggi, e mi dispiace dirlo, dovremmo veramente fare un ragionamento diverso su quelle che sono le province, su quelle che sono le città metropolitane, e quindi cominciare a dare ruoli, risorse a queste istituzioni che frettolosamente, no, sono state trasformate con dei problemi che lì percepiamo, che erano quelli che avrebbero dovuto lasciare a queste istituzioni, province, alcune oggi città metropolitane, un ruolo di regia, no? Quindi di presenza continua verso i piccoli comuni. Quindi i comuni piccoli oggi si trovano con pochissime risorse, con scelte da dover fare. E con fondi che non possono perdere, oltretutto. Esattamente, perché nel momento in cui li perdi hai anche la responsabilità, perché dopo il cittadino la complessità di questa macchina relativamente riesce a coglierla, e quindi la attribuisce come una incapacità di quell'amministrazione, di quel sindaco, di non aver saputo utilizzare dei fondi importanti per quel territorio. Diego Marchioro, un po' un cane che si morde la coda così. Certo, però mi permetto di dire due cose. Per me i tempi stretti o comunque i tempi molto ben definiti non sono un problema, nel senso che è una questione di serietà. Adesso è chiaro che noi abbiamo un sacco di pastoie burocratiche che dovrebbero essere semplificate. Ogni volta che abbiamo sentito parlare di semplificazione ci siamo messi le mani nei capelli, perché di solito succede che il contrario, che si complicano le cose. Però avere delle date definite, delle date stringenti è una questione di serietà da parte di tutti, cioè noi dobbiamo imparare a rispettare i tempi. Qui si parla di inquinamento mafioso. Secondo me il fatto che si rispettino i tempi è anche questo un limite all'infiltrazione mafiosa, perché normalmente l'infiltrazione mafiosa significa che una concentrazione magari su alcune ditte, e quindi che si prendono impegni che non possono poi mantenere, per le quali chiedono deroghe, proroghe e cose del genere. Quindi dal punto di vista della serietà dei lavori credo che i tempi siano importanti. Un'altra cosa, le province, adesso si sente parlare del fatto che si voglia tornare alle province elettive. Io credo che non sia la soluzione del problema. Credo che bisogna fare in modo che le province possano essere più operative, quindi che ci sia bisogno di investimenti e anche di assunzioni da parte delle province. Le province però, secondo me, è giusto che rimangano la casa dei comuni, il riferimento dei sindaci, perché deve essere un organismo di coordinamento, un organismo soprattutto tecnico, non politico. Se mantiene questa natura, secondo me c'è una maggiore distribuzione, un po' meno legata a simpatie politiche e più invece legata alle esigenze che ogni territorio esprime. Antonio Miatto. Io confermo quello che ho sentito.
non è che si possa neanche arrivare a percepire questa presenza mafiosa, dal momento che stiamo anche sperimentando bandi che vanno deserti anche per più volte, pur avendo corretto in su gli importi previsti. Quindi prima parlavo di tempesta perfetta, corroborata anche da questi aumenti di costi che ci impediscono alle volte di accedere alle pochissime ditte anche del territorio, anche note, che sono già impegnate su tanti fronti e che accetterebbero magari di intervenire con importi addirittura ancora maggiori. C'è una corsa al rialzo che è un ulteriore elemento di complicazione del quadro intero. Manca però un po' una cabina di regia da questo punto di vista. Sì, ma la cabina di regia sarebbe il toccasana, ma immagino che per servire tutti i comuni, che siamo numerosi come comuni, non so quale regia, quanto grande dovrebbe essere questa regia, perché non è che una regia superiore riuscirebbe a risolvere le complicazioni burocratiche imposte. Dovrebbe farlo uno per uno, e quindi immagino che non sia neanche pensabile di poter avere aiuti in questo senso. La provincia, per quello che può, già opera ad aiutarci in tanti aspetti, ecco, delle opere pubbliche, però è sempre insufficiente. Direi che le norme andrebbero semplificate, rese più umane, e allora che tutti quanti in qualche modo potessero arrangiarsi. Marchioro, questa era una delle speranze di tutti, che si semplificassero insomma, le procedure. Le procedure sono talmente complesse che quando poi le moltiplichi per n opere pubbliche e le fai procedere in parallelo, cercando di farne maturare il maggior numero possibile, però con delle complicazioni, con delle perdite di tempo, con quelle incapacità ad operare incisivamente una per una, che veramente mette in ginocchio qualsiasi amministrazione. Può darsi che quelle delle grossissime città, delle città metropolitane, riescano anche a mantenere funzionale il sistema, ma per noi dei comuni piccoli o medi è veramente difficile, veramente difficile. Diego Marchioro. Si è bloccato. Chiedo a Marco Agostini. Pessimismo. Ecco qua, l'ho trovata bloccata, quindi ecco. Insomma... No, dicevo, cioè, il collega di Vittorio Veneto ha un sano pessimismo. Io sono normalmente di carattere ottimista, o perlomeno mi piace confrontarmi con delle sfide. È vero che le province non reggono la spinta, ma non reggono la spinta anche perché non sono sufficientemente dimensionate. Sinceramente, comunque, per quanto riguarda il comune di Torre di Quartesolo, noi la CUC, per esempio, la commissione la centrale unica di committenza, la gestiamo noi per altri 6 comuni e ci stiamo arrangiando naturalmente. Marco Agostini invece. Sì, allora, la situazione è un po' singolare, perché tra il collega Miatto e Marchioro io mi trovo un po' nella posizione neutrale, cioè un pessimista e un ottimista, il mezzo. Esattamente. Io sono molto preoccupato di due cose. Sostanzialmente, allora, io ho assistito, e questo non è stato fatto a mestrino, che l'opportunità ha reso ovviamente il piatto ricco e micificco. Rendiamoci conto che io sono un ricercatore di professione, quindi faccio progetti di ricerca a livello sanitario tutti i giorni, ma quando uno presenta un progetto deve essere concreto, deve essere corretto nel dire: io questo progetto riesco in qualche modo a portarlo avanti, al di là del fondo che andrò eventualmente a recuperare. Poi chi non fa questo ragionamento, ed è successo in molti casi, si è trovato a vincere un fondo e non poterlo in qualche modo strutturare neanche con le proprie forze, ma neanche nelle piccole progettazioni, perché rendiamo conto che se prendiamo in esame la progettazione PNRR della rigenerazione urbana, per il comune al di sotto dei 15.000 abitanti era stata chiesta un'aggregazione fino a 15.000 anche di vari comuni che hanno messo insieme delle progettualità
che in alcuni casi era un titolo e un progetto preliminare. Quindi senza neanche aver fatto il passo successivo. Alcuni di noi potrebbero averlo anche vinto quel progetto lì, ma quando ti arrivano qualche milione di euro da strutturare in 4 anni e portare un'opera a termine entro il 2026, poi le preoccupazioni cominciano ad essere reali. Anche perché chi ha a che fare con le progettazioni europee sa che i tempi vanno rispettati e non ci sono deroghe. Non ci sono deroghe, quindi nel 2026 avremo alcune amministrazioni che piangeranno dopo aver molto gioito. Perché? Perché la Comunità Europea richiede indietro i soldi. Poi il sistema, in questo momento, ecco, intanto se parliamo di mafia, sistema mafioso, non è tanto quello di associare e ricercare aziende fantasme che magari ti vanno a vincere dei bandi e sotto c'è un'organizzazione mafiosa. Noi stiamo assistendo a un aumento legalizzato dei costi delle opere. Io questo ritengo che non sia opportuno. Cioè, in questo momento, chi ha presentato un'opera a PNRR qualche mese fa si trova che il suo business plan non coincide sostanzialmente con quello che è l'attuale business plan da attuare. Quindi si trova in enorme difficoltà, non solo tecnica, ma poi economica, perché la Comunità Europea non integra un'opera. Quindi è tutto un sistema da riorganizzare. In primis, gli amministratori dovrebbero essere così coscienti da dire: io faccio una proposta nella misura tale che quella proposta io in qualche modo la voglio realizzare o la posso realizzare. Io ho assistito, e questo credo che sia un luogo comune di tutti, che a vedere titoli e progetti preliminari da parte di colleghi o anche di enti che poi sì, se ce li danno bene, se non ce li danno amen, ma poi quando li hanno presi si sono trovati in difficoltà. Ci fermiamo qualche istante di pubblicità, poi torniamo nuovamente in studio. Siamo tornati in studio per l'ultima parte di questa nostra prima edizione. Stiamo parlando di PNRR, la difficoltà dei comuni che ormai si sa, soprattutto i comuni più piccoli, il rischio mafia, di questi ne abbiamo parlato tanto, e di fondi che però sono fondamentali, necessari. La parola d'ordine è quella di non perderli assolutamente, perché sarebbe veramente un problema enorme per i comuni, per le amministrazioni. Ci abbiamo creduto molto, ci crediamo molto, le difficoltà ci sono tutte e quindi almeno io parlo sarà un per periodo la mia... complicato questo. Noi corriamo dalla mattina alla sera, nel senso che insomma, per ottenere questo obiettivo, conosciuti i tempi dell'iter, c'è stato un grande coinvolgimento di tutta la struttura, nel caso del Comune di Venezia, e devo dire che se oggi insomma, siamo arrivati a pubblicare bandi, no, ed essere in fase di aggiudicazione per una parte insomma, di progetti, merita, visto che sono qua in trasmissione, un grazie all'impegno di tutti i tecnici che hanno creduto nell'importanza di questi progetti per il territorio. Senza un impegno che non vedeva limiti in orari, in rischi, in responsabilità, molto probabilmente il risultato non l'avremmo raggiunto. Ovviamente parlo di una realtà quale quella di Venezia, no? Con una sua complessità, certo, una sua dimensione, ma anche con una, insomma, un certo livello di contributi che ha portato a casa e che quindi deve onorare con questo impegno. E la cosa interessante anche è che discutiamo di progetti e di opere che il cittadino noi non vedremo da qua a 10 anni, da qua a 20 anni, ecco, ma che nel 2026 saranno visibili a tutti. E questo è un particolare stimolo, no? Perché di solito quando si parla di opere pubbliche importanti abbiamo sempre l'altro limite, che è quello di tempi di realizzazione. Quindi... Ecco, lei prima sottolineava anche ovviamente il fatto che comunque il Comune di Venezia è un comune grosso e il lavoro di squadra un po' di tutti, le corse hanno portato insomma a, diciamo,
risolvere una gran parte delle problematiche. Invece diceva appunto la preoccupazione invece dei piccoli comuni che questa soluzione invece non l'hanno potuta adottare, che stanno molti rincorrendo anche alle assunzioni. Antonio Miatto. E noi le assunzioni che potevamo fare le abbiamo fatte anche tutte, quindi il personale è che quando assumi, generalmente assumi bravissimi giovani che si rivelano molto bravi, che però non sono specializzati. No, non sono specializzati, un po' devono imparare, sono molto bravi, ripeto, questi giovani ci colpiscono sempre per la loro freschezza, così quando entrano nei nostri uffici e cominciano ad operare, però magari sono ancora privi di quell'esperienza, di quella sicurezza nel muoversi fra i vari adempimenti. Quando parlavo di tempesta perfetta, non è per essere pessimista, lo dico perché le cose vanno analizzate nella loro realtà se si vuole sperare di risolverle, e quindi avere davanti tutte le varie tipologie di difficoltà per procedere, e noi cerchiamo di farlo con forza e portare a casa il risultato. Certamente ci proviamo. Non sarà, come dicevo a Francesca Zaccariotto, un periodo molto facile questo? No, assolutamente, per qualche anno vivremo sempre nel terrore di non farcela. Consideriamo poi che se i tecnici e gli uffici sono impegnati in questo tipo di progettazioni e scadenze, hanno poi tutto il resto del lavoro di quel comune da portare avanti, no? Quindi non è che puoi fermare la manutenzione nelle scuole, puoi fermare altri appalti o puoi distrarti da altri impegni che permettono una regolarità, no? Da parte dei vari comuni. Quindi questo è un altro tema e pertanto a volte è anche difficile stabilire una scala di priorità, perché se la scala di priorità si muove in funzione delle scadenze dettate dalla norma è un conto, ma se la scala di priorità si deve muovere in base alle urgenze è un altro conto ancora. Certo. Agostini, una tempesta perfetta, questo ormai è indubbio, in una situazione dei comuni insomma in grande difficoltà comunque da tutti i punti di vista. Sì, comunque è un aggiunto che abbiamo l'opportunità. Aspetti sindaco, perché ogni tanto la perdo. Vediamo se riprovi, vediamo se riusciamo a sentirla meglio. Ora mi sente? Ecco, adesso la sento meglio, sì. Sì, diciamo che è giusto essere un po' pessimisti ma realisti. Come ha detto anche l'assessore Zaccariotto, è una grossissima opportunità. Ora, uno deve fare il bilanciamento delle potenzialità nelle esecuzioni e va sfruttata. È un'opportunità unica per tutto il territorio. Ovvio che chi sarà più strutturato avrà la possibilità di arrivare meglio, ma anche chi non è strutturato è una grossa opportunità per migliorare la macchina burocratica, anche locale dei piccoli comuni. È uno stimolo che è una sfida che va sicuramente accettata e affrontata, togliendo anche la possibilità a quegli uffici, insomma, pubblici che magari rallentano, e dargli la possibilità invece di essere più stimolati e più visibili anche nella loro progettazione e attività. È indubbiamente un passo unico. È una cosa che mi preme dire però, che i bandi sono certamente favorevoli, ma c'è una certa discriminazione tra nord e sud. Se passiamo al bando della rigenerazione urbana, il nord non ha ottenuto un soldo. Ma perché? Ma giustamente perché se il parametro è l'indice di vulnerabilità sismica, ovvio che il nord ha indici maggiori, cioè più recenti e più adeguati rispetto a una situazione più disastrata. Quindi se teniamo conto che il PNRR già di fondo, il 40% di fondi devono essere dedicati al sud, ecco che il nord si trova anche a avere a che fare non solo con efficienza progettuale, ma anche con indici che lo pone in difficoltà nell'avere un successo nella sottomissione del progetto. Comunque vada, l'Italia cambierà grazie a questa grande ventata di positività e di economia che sta arrivando dall'Europa. Diego Marchioro. Sì,
condivido il fatto che appunto noi abbiamo partecipato anche a bandi sapendo già praticamente in partenza che questo indice di vulnerabilità sociale ci avrebbe penalizzato nei confronti di comuni più messi peggio di noi, insomma, dal punto di vista sociale e anche strutturale. Questo ci ha creato delle grosse delusioni perché avevamo progetti, avevamo la possibilità di dare molte cose alle nostre comunità, però diciamo ne abbiamo ottenute molte di meno. Purtroppo questo è un meccanismo che è stato studiato in questo modo e che mi auguro che quello che è stato destinato ai comuni del centro e del sud Italia sia effettivamente speso in maniera positiva per queste comunità. Ecco, facendo Dica. Ecco, devo dire una cosa, purtroppo io ho un dovere da assolvere, che è purtroppo un funerale al quale non posso essere assente, quindi dovrei staccarmi molto presto. Guardi, no, la lasciamo libera, per carità, la ringraziamo invece davvero per essere stato con noi, grazie, poi avremo occasione di averla ospite ancora una volta. Saluto lei, i colleghi sindaci, l'assessore Zaccariotto. Se ci saranno altre occasioni molto ben volentieri, grazie. Grazie a lei. Io vorrei fare proprio velocemente invece toccare un altro argomento che sta facendo discutere anche quello che è la sicurezza. Sicurezza abbiamo visto un po' in tante zone e questa riforma Cartabia che sta creando qualche problema agli stessi avvocati, agli stessi legali, abbiamo visto, non solo ai magistrati. Una situazione veramente difficile. Qualcuno dice forse andrebbe modificata in alcune parti. Ma mi pare che il ministro Nordio si stia impegnando dal primo giorno, quando ha preso questo incarico. Sono particolarmente fiduciosa perché è un tecnico, un uomo non solo di grande esperienza ma anche di grande equilibrio e saggezza, e quindi sono fiduciosa che adesso avremo l'occasione giusta per fare quegli aggiustamenti che siano nell'interesse di tutti noi. Ecco, Marco Agostini, in realtà un po' lega le mani anche alle forze dell'ordine, perché per certi reati, per certi furti ci vuole la querela, non più denuncia, perché poi la gente e questa è fondamentale, perché se non c'è quella, come abbiamo visto in alcune zone anche nel San Donatese, i malviventi, i ladri vengono rimessi in libertà. Sì, chiaro, qui si va a perdere quello che è il supporto dell'intervento della forza dell'ordine, perché immaginiamo se io vengo borseggiato, dovrei fermare chi mi borseggia, identificarlo e denunciarlo. Diciamo che questo è realmente non possibile. Intanto al rischio che uno si pone nell'affrontare un delinquente o un malvivente, ma poi anche dell'inefficienza della norma, e anche la garanzia e la spesa che uno deve anche sostenere. Diciamo che siamo un po' basiti su questo, specialmente per quanto riguarda i reati minori. Ecco, questo sì, io non vorrei, e questo c'è stato anche qualche servizio televisivo importante che anche ha fatto evidenziato questa cosa, non vorrei che ci sia un'escalation di aumenti di reati minori, che sono poi quelli che si verificano maggiormente nei nostri paesi, nelle nostre città. Ecco, Antonio Miato, siamo proprio in chiusura, velocemente, anche lei che cosa pensa? Potrebbe esserci questo rischio? Certo che c'è questo rischio, già da molti anni la nostra normativa fa sì che le maglie per i delinquentelli e per i delinquenti anche di maggior calibro siano molto lasse. Lo abbiamo sperimentato anche prima del provvedimento del ministro Cartabia. Diciamo che anche secondo me quel provvedimento là della querela è eccessivo e rende ancora più facile delinquere. Io confido molto nella persona del ministro Nordio, del quale tutti quanti conosciamo le capacità, l'intelligenza e l'esperienza, perché vada progressivamente ad aggiustare questi
questi errori, chiamiamoli pure errori nel legiferare prima. Ci auguriamo che ci sia un po' di più la possibilità da parte delle forze dell'ordine di usare il pugno di ferro. Siamo tutti inciviliti, forse anche troppo, e questo ci rende deboli. Speriamo che si possa migliorare. Grazie a tutti. Purtroppo siamo arrivati davvero al termine. Grazie a Francesca Zaccariotto, grazie a Antonio Miatto e grazie a Marco Agostini. Prima si era scollegato Diego Marchioro, che era stato con noi. Grazie davvero a tutti voi per essere stati con noi e per aver accettato l'invito. Grazie. Grazie a voi. Grazie anche ai registi che ci hanno seguito passo dopo passo. Ovviamente l'appuntamento domani, stessa ora. Grazie, arrivederci.